Facciamo carica partita. È diverso, oddio, ovviamente ha delle similitudini, è un po' un Metal Gear in miniatura, possiamo dire, e anche delle cose in più, delle cose diverse, tipo gestire la base, reclutare persone, o meglio rapirle, dargli un ruolo, ottenere armi migliori con ricerca e sviluppo, bla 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 bla. Qui mi pare che avevo fatto. Sì, sta lavorando. Mi pare che avevo fatto qui. Il gioco ha pure l'online, ma non gioco online. Quello tipo su PS3. Non credo che mi regga il wifi con quanto è lontano dall'altro. Non so neanche se qualcuno c'è online su Metal Gear Peace Walker. Tutto quello che ha appena detto, l'unica cosa che fa è fare schifo. Allora, a questo punto io direi di partire a cannone e fare la battaglia col carro armato. Ehi Aztec, buonasera. Snake, that's an enemy tank unit. Either neutralize the soldiers or destroy the tank. Get them. Però facciamo un po' di archivio prima e ci ascoltiamo un po' di robe, tipo El Caldasso. As I said before, building railroads in Costa Rica was a dangerous job. A lot of men died, and sometimes they stopped work altogether. This is one of those places. They had to cut through steep terrain, so when they finally made it through, they just built the rail terminal right there. And that is why they named it El Cadalso, the gallows. Charming. I'm surprised the construction money didn't dry up the way things were going. Actually, it did, but the bananas helped complete it, so they say. You mean the energy the workers got from eating bananas? Oh, I suppose they do have plenty of vitamins and... No. I meant the money they got to finish it came from exporting bananas. Oh. But one thing is for certain. Pieno di The banane, owners of the sempre. railroads expanded into the banana trade after construction was completed. Boh, That was Enzo, the non lo start so se of c'è ancora banana gente. cultivation in Costa Rica. Troppe banane, raga, troppe banane. Ma perché c'è ancora gente online? Non lo so, non credo proprio. Pensa, come dicevo. Cromato spana 47 soldati prima di far uscire il capitano. The Gallows? Ma sì, Dragon Age 2 è confirmed quando ho tempo di portarlo. Ah, sto anche, come ho detto su Telegram, sto anche preparando il mese horror. Quindi giochi retro, giochi recenti, indie. Ci sto pensando cosa portare. Ma porto bella roba. Continuiamo un po' a parlare con lui. Cioè, dove finirà Skyrim? Chi te? Sì, dove finirà Skyrim? Zago, dobbiamo spingere per farlo bannare. Bella roba, sì, certo. Mese horror a ottobre. Enza, come l'anno scorso e come 2 anni fa. Faccio tutto il mese di ottobre, faccio mese horror. Via libri bot, no, quando ci fa giocare a Keep. Ah, è vero, è vero. Beh, quando ho tempo. You were saying Mi sono Japan has a peace incasinato. constitution too. Yep. Japan renounced war in Article 9 of its constitution, aspiring sincerely to an international peace based on justice and order. The Japanese people forever renounce war as a sovereign right of the nation, and the threat or use of force as a means of settling international disputes. In order to accomplish the aim of the preceding paragraph, land, sea, and air forces, as well as other war potential, will never be maintained. The right of belligerency of the state will not be recognized. You know it by heart. Some things you never forget. Impressive. There were some parts I didn't quite get, though. Like the whole means of settling conflicts thing. Yeah, that's been the subject of debate, whether or not it forbids any and all use of force. The current constitution was originally drawn up under the Allied occupation. The first draft was even submitted by Allied GHQ. So naturally, there are some who feel the Constitution was imposed on Japan by foreigners. Things like that are never simple. Same for every country, I guess. One thing's for sure, though. Not having an army let Japan focus on economic recovery after the war. Si sono voluti concentrare In that sulle sense, waifu, it's sui the same as Costa Gundam, Rica. sui manga, sugli anime. Cioè, hai visto quanto ha permesso? Ehi, Fede, buonasera.
No, comunque assolutamente. Lo sapete che voglio che, poi, che portiamo Keep Talking. Dobbiamo. Più che altro è che vorrei farlo di pomeriggio, però il pomeriggio è un periodo un po' morto. Quindi lo devo fare la sera. Devo imbucarlo in una sera in cui non c'è niente. Magari invece di portare come facevo un DLC di Dragon Age, facciamo Keep Talking. Poi ci mettiamo d'accordo, ovviamente. E no, ho già cominciato. No, l'abbiamo iniziato 2 live fa, questa è la terza. Kaz, you were in the Japanese Self-Defense Force, right? I thought that Article 9 you were talking about earlier prevented Japan from having an army. Yeah, and that's another subject of controversy. The Self-Defense Force is an organization for the purpose of defense. Article 9 of the Constitution does not deny Japan's right to self-defense. Therefore, the SDF is constitutional. That's Tokyo's official stance. Sounds complicated. Call it what you will. It's a distinctly Japanese way of interpreting things. I giapponesi interpretano le cose come vogliono, sempre. Quanto ti offenderò, sarà divertentissimo. Dai, ci sarà da spaccarsi. Ma non lo posso fare il pomeriggio. The US has military forces stationed in Japan, right? Right. Even though the Allied occupation ended, American forces are still stationed there under the US-Japan Security Treaty. Unlike Costa Rica. Part of it stems from the occupation, but Japan also occupies a key strategic position from America's perspective. It's next door to the Soviet Union, and close to China and North Korea as well. It's integral to the security of Pacific Asia. For America, Japan represents a barrier against communism. What about for Japan? As you might expect, there's deep-rooted opposition to the alliance. In 1960 and 1970, when the treaty was up for revision, there were mass protest movements against it, especially in Okinawa. The U.S. only gave it back to Japan 2 years ago, and American bases are still concentrated there. It's a heavy burden for the Okinawans to bear. Then why don't they scrap the treaty? Lots of reasons. There's the imbalance of power with the U.S., of course, and if Japan pulled out, they'd be losing the nuclear umbrella America provides. And as for whether the JSDF could defend the country after the Americans left, I really couldn't say. Non penso Costa neanche Rica io. is in a similar situation. They depend on the Inter-American Treaty of Reciprocal Assistance, the so-called Rio Pact. So, the countries with peace constitutions end up having to rely on other countries' armies. Kind of Beh, ironic. sì. On the flip side, not Contare everybody in sempre con gli America is sui americani, satisfied però. with it either. Some people argue Japan is freeloading off America's security guarantee. And you know how Japan's industrial exports are making inroads in the States. Yeah, I've got a Japanese camera myself. Best damn camera around. Japan's low defense spending allows it to invest more in economic recovery and expand its share of the American market. That's a bitter pill for Americans to swallow. Perché pomeriggio non avrei tempo, sì, faremo comunque la sera, come evento. Il Giappone a Kiryu Kazama non ha bisogno degli USA. Comunque Fede, questo qua è... Se vuoi seguire, ti consiglio soprattutto di giocare la saga di Metal Gear, però è abbastanza complicato adesso recuperarla. Comunque se la vuoi vedere, la puoi trovare tutta sul canale perché sto caricando tutta la saga. Questo è l'atto 7, come chiamo io. Cioè il 7° videogioco principale della saga di Metal Gear. Cioè Peace Walker. Quindi diciamo che ti manca un bordello di contesto. Però è il seguito del primissimo gioco dal punto di vista cronologico della trama. Quindi questo avviene dopo Metal Gear Solid 3. Ovviamente qua stiamo parlando di guerra, stiamo parlando di nucleare, siamo in periodo di guerra fredda, bla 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 bla. Se lo vuoi vedere, vedi qualcuno che sa giocarla, quindi non lui. Vabbè, se ti sto simpatico. Lurk cosa vuol dire? Quando dicevi lasciare in lurk, lurk mi è venuta in mente una cosa, una clip di tempo fa. No, lurk è semplicemente che tu cioè sei in live, ma la tieni tipo in sottofondo, fai altro nel frattempo. Quindi non dai direttamente, come si dice, attenzione alla live, però la lasci aperta. Quindi che ne so, ad esempio fa numero, oppure riesci subito a rientrare così a vedere subito cosa succede, eccetera, eccetera. La tieni in sottofondo, diciamo così. Oppure togli l'audio. Stai seguendo ma non partecipi, vuol dire anche questo esattamente.
Può darti lurk, vuol dire o quello che ho detto, oppure stai guardando magari la live, però non stai scrivendo. Non stai direttamente avendo a che fare con lo streamer, in questo caso con me. You know that today, Japan is under the American nuclear Buon umbrella. Bloodborne, Right. Fede, The buon U.S. Bloodborne. vowed to retaliate against any country that launches a nuclear strike against an allied country. That promise deters nuclear attacks against America's allies, hence the term nuclear umbrella. Ah, But ecco. suppose the Russians nuke Tokyo. Would America really nuke Moscow in return? If they did, the Soviet Union would undoubtedly retaliate. Would Washington really be willing to risk having a bomb dropped on itself in order to avenge Japan? I'm not so Madonna sure. santa, Don't tell me quanto you're è... still worried about Japan. After all these years? It's not that. I just... To be honest, I'm not convinced either. But Moscow faces the same dilemma. Maybe Washington wouldn't retaliate on Japan's behalf. Then again, maybe it would. So you're saying Moscow wouldn't want to risk being attacked either? The whole concept of nuclear deterrence is entirely hypothetical to begin with. When you get down to it, it's all smoke and mirrors. Beh sì, quanto è attuale sta roba, mio Dio. Quanto purtroppo è attuale. Farmo con vai, fatti farmo un pochettino di echi del sangue. Come se stessi spiando. Anzi, vuol dire proprio quello. No, spiando. Allora, se dici spiando mi viene in mente lo stream sniping, ma è un'altra cosa lo stream sniping. Ah, poi dopo ti dico cosa ho sbloccato. Secondo me il boss più difficile del gioco, penso, ok. Ah, ma sei riuscito a fare ROM alla fine? Perché tu sei aracnofobico e non ci riuscivi. Miller ce la butta, sì, Miller ce la butta. Chissà, chissà. I tre principi non nucleari, minchia, quanto è interessante sta roba. Japan shall not possess, manufacture, or allow the introduction of nuclear weapons into Japan. Those are the three non-nuclear principles set forth by the Japanese government. Allow the introduction. That's funny. Some of the U.S. warships that visit Japanese ports are armed with nukes. Or are you going to tell me they transfer them at sea onto other ships every time they visit? You raise a good point, Snake. But the Japanese government doesn't recognize it as such. The introduction of nuclear weapons into Japanese territory would need to be agreed upon in advance. America hasn't made any such agreements. Therefore, they aren't bringing nukes into Japan. That's the official excuse. Certo, i cavilli Doesn't sound sempre. like much of an excuse to me. I don't blame you. Keep in mind, though, Japan suffered actual nuclear attacks. Anti-nuke sentiment there runs deeper than you think. I suppose the government's not really in a position to admit that sort of thing. Pesante. Ho chiesto aiuto a uno, sì, poi ho continuato da solo. Ok, ok, ci sta Fede, perché non ci riuscivi proprio ad affrontarlo, quindi era brutto che bloccassi il gioco in quel punto perché non riuscivi. Appostarsi in agguato, So tell me, Kaz, Boh. how's the self-defense force you were in different from an army? The JSDF is set up for national defense. It's not configured for aggression against other countries. It's what you'd call exclusive defense. Exclusive defense? It's the fundamental strategic posture of the JSDF. No preemptive attacks. Only the minimum defensive action necessary after an enemy attacks. Anything defined as self-defense, then? The JSDF originated as the National Police Reserve. Back then, American forces stationed in Japan were being sent over to fight in the Korean War. So in a sense, the NPR was filling a gap. Police, huh? Reminds me of the Costa Rican Civil Guard. Yeah, exactly. They're also dispatched to provide disaster relief. The year before I joined, they had a hell of a time trying to rescue some buses that got hit by landslides. Perché Miller ha lasciato la JSDF? So why'd you quit the JSDF? Because I didn't have a reason to be in Japan anymore. A reason? My mom had died 3 years earlier, so I didn't have to care for her anymore. With her gone, there was no point hanging around in Japan. Yeah, but a man with your talents could have risen pretty high in the ranks, I imagine. I don't know what they made of me. Could be it actually alienated me from the brass. And personally, I could never get used to the idea of exclusive defense. Meaning? On a strategic level, I can see how a country could go with the exclusive defense model used by the JSDF, and I've got nothing against my fellow soldiers who believe in it. On a tactical level, though,
It just rubbed me the wrong way. To put it simply, I was itching for a real fight. Hai capito, Miller? I figured. And I felt as long as I was in the JSDF, I'd never be able to stand shoulder to shoulder with my father, who was in the U.S. Army. Seeing Yukio Mishima's suicide didn't help either. Yukio Mishima, the guy who wrote The Temple of the Golden Pavilion. The way he questioned the status quo hit home with me. Not that I admired his vision or anything, but it did get me thinking, that's for sure. Ovviamente non so di cosa stanno parlando, però faccio finta di sì. Alla fine comunque ha ucciso... Ma poverino, è un vecchietto che non capiva più niente, rincoglionito sulla sedia a dondolo lì. Vabbè. Oddio, poverino mica tanto, però, vabbè. Don't forget to give the MSF staff assignments. Where you place people will determine how Mother Base grows. Right. That goes for me too. Assign me wherever you think is best. You? I thought you were second in command. Don't worry, I've got that covered. But MSF is still small, and I don't have the leisure of sitting around on my butt all day. I see your point, but... Not to brag or anything, but I kick ass at whatever job you gave me. Put me in the area you want to focus on developing most. I'll take real good care of the staff there. Easy, Kaz. Easy, Kaz? Ti ho messo a cucinare, Kaz. E che Kaz? Hai dato una runa Life's top. funny sometimes, isn't it? Vabbè, quello è vero, da una runa We first top, met as quindi enemies vale la on the pena. battlefield. And now here we are fighting side by side. You mean Columbia? Yeah. After I quit the JSDF, I made my way there and got myself a position as a drill sergeant for a band of revolutionaries, despite the fact that I'd never seen a day of combat. I see you had the gift for talking business in Spanish even back then. Oh, come on, stop it. You're making me blush. Unlucky for me, though, you were in the service of the Colombian Army. I remember it like it was yesterday. It all happened in an instant. You guys ambushed us, and half my unit was taken out. My mind went totally blank. I couldn't keep it together. My whole unit was wiped out, and I was left half dead from a bomb blast. Then, as I was leaving, you yelled out at me. I came all the way from Japan to be here. My place is on the battlefield. Then you asked for my help, saying, I want to be the one to end it. I remember being surprised that there were still samurai in Japan. You guys came over to me. I had a grenade hidden under me, but even then you were too fast. The second I pulled the pin, you grabbed the hand I was using to hold the grenade with both palms. I didn't want it to go off. Però I'd heard kamikaze. samurai were a proud bunch. I wanted to know why one of them would stoop so low as to try to take his opponent with him. And I said, I'll never lose again. We'll never lose again. Yeah. We'll do whatever it takes, but we'll never be beaten again. Then, I passed out from the blood loss. When I woke up, I was in your camp's infirmary, stuck full of tubes. Why'd you save me? Your enemy after I tried to kill you. Because you swallowed your pride and fought with everything you had. I just didn't want to lose. You found a way to fight back, even in the face of death, even when you knew you were going to die. That's the mark of a true warrior. Mamma mia. It's not about gain and loss, or victory and defeat. I looked at the way you lived your life and saw the path I needed to take as a warrior. Wow. I never knew that. And that's why you... I realized then that the battlefield doesn't only divide people into allies and enemies. Sometimes it tells you more than just who's an ally or who's an enemy. Sometimes it helps. Che cazzo è successo? Ma è la Play che sta morendo? Scusate un attimo. Che cazzo è successo? Non morire PlayStation 3, non morire. Stavo seguendo un discorso. Maledizione, non ho potuto seguire la fine del discorso. Che cazzo è successo? Probabilmente è sempre la questione del surriscaldamento, scusate ragazzi. Sono console vecchie con l'estate. Sono già contento che funzioni la PlayStation 3. Scusate che... Vorrei un attimino capire che cazzo ho detto alla fine. Brutta storia. Yukio Mishima è stato uno scrittore nazionalista che ha commesso seppuku dopo aver assaltato un ufficio militare e aver esposto le sue idee in un discorso pubblico. Ehi, buonasera, vodka!
Da quando il seppuku? Non ho abbastanza palle. Ha avuto un ictus, minchia? È crashato? No, si era bloccato il cavo HDMI a quanto pare. Snake e Miller, infatti si sta un po' rincoglionendo. Fatemi sistemare. Non so perché fa così, però si sta un po' rincoglionendo. Purtroppo il calore fa anche questo. Penso che sia dovuto al calore. Eccomi qua. Snake e Miller si sono incontrati a San Hieronimo. È l'unico accenno della saga a Portable Ops. Ah, ok, ok. Sì, comunque Snake, intendo Naked Snake e Miller sono due personaggioni. Porca puttana, Miller mi sta piacendo un sacco. Ok, fai così, Ray, prendi l'orchite e poi fai seppuku. Entrambi i casi abbiamo vinto. Succedeva anche a me la questione del surriscaldamento della PS3, sì, purtroppo. Ma in questo caso è il cavo. Voglio sentire un attimino la parte finale perché non ho potuto Life's funny. sentire. Ok. C perché hai represso il tuo orgoglio e hai combattuto con tutto ciò che avevi, non volevo perdere. Reagire di fronte alla morte anche quando stavi bla bla bla, è una questione di guadagno o perdita, non è una questione di guadagno o perdita, di vittoria o sconfitta. Ho guardato il modo in cui hai vissuto la tua vita e ho visto il percorso che dovevo prendere, come soldato. Non l'avevo mai saputo, questo che tu. Poi ho compreso che il campo di battaglia non divide solo gli uomini in alleati o nemici. A volte non ti dice solamente che chi è un alleato e chi è un nemico. A volte aiuta a svelare i tuoi veri compagni. Come noi due, eh? Hai ragione. E 2 anni dopo, eccoci qua. Ok, alla fine non ne mancava molto. Chiedo scusa per il problema momentaneo. Mi era abbastanza guerrafondaio. L'ho notato più che altro perché, proprio per la questione che ha detto, non sono voluto restare in Giappone, a parte perché ovviamente si è spostato al Giappone, ma è per la questione della madre, ma anche perché non gli piace tanto dal punto di vista tattico, da come dice lui, la guerra difensiva, ma vuole essere attivo sul campo di battaglia, quindi sì, diciamo che adora il campo di battaglia, diciamo così. You probably heard this a million times, Snake, but you should always avoid combat with the enemy when possible. Right. We're outnumbered and in unfamiliar territory. We won't survive long in a straight fight, even with you on our side. I know. Avoiding combat is rule number 1 in a sneaking mission. That's right. Don't let the enemy know where you are, and attack only when necessary, using hit-and-run tactics to cripple them. It's the essence of guerrilla warfare. Poi comunque ci sta Enz, cioè è la PlayStation 3, cioè. La mia è la Slim tra l'altro, non è la Fat, quindi comunque è quella che è uscita dopo, però insomma non è che posso pretendere troppo dalla mia vecchia PlayStation 3 che ancora però spacca i culi. Questi audio sono tutti per Snake. Sono audio di Snake che parla con Miller. Miller sicuramente l'hai anche solo sentito nominare, o comunque hai visto nel primo Metal Gear Solid Miller, che poi vabbè in realtà non era Miller. È lui l'originale, lui è il vero Miller, che si conosce un minimo, si è visto in Metal Gear, in Metal Gear 2 Solid Snake, e adesso lo stiamo davvero vivendo Miller. È quel Miller. Don't carry any more gear than you need. If you try and stuff your entire arsenal into your backpack, it'll be too heavy and your mobility will be impaired. You'll only be hurting yourself. I know. Questo me l'ha Take detto only Aztec, what you mi sembra. need. Every O rookie Erdo. knows that. You can check the weight of your gear before heading out, so make sure you do. Got it. Però S2 Slim spacca ancora i culi, vecchie che ancora Even a vivono. born warrior like you gets hand tremor, Snake. It happens even when you're full of stamina, and it only gets worse when you're tired, especially with larger, heavier weapons.
Obviously, you'll get better aim crouching than you will standing. And when you use a scope, setting your sights on a single point will gradually give you a more precise aim. As we develop better weapons at Quindi Mother è Base, meglio though, sparare you da may gain access to accovacciato. new, No, da low tremor accovacciato, versions of da the same guns. inginocchiato. So if you expect the shakes to be a problem, you might want to put some accovacciato. resources into R&D. I'll keep it in mind. Then again, the more you use a weapon, the more your hands get used to it. Sometimes it pays to be faithful to your gun. Poi la mia bella PlayStation 3 deve resistere, che voglio ancora portare tanta bella roba. Queste cose non le avevo viste. Choosing the right uniform is crucial. Pick one that matches the mission objective and your own combat style. Semplice. Ah, mi commette tutte le uniformi? Jungle fatigues are made for jungle combat. They provide decent protection and let you carry a fair number of weapons. Your standard uniform, basically. The distinguishing factor is that your camo index will vary a lot, depending on the area. Wear a pattern that makes you blend in with your surroundings, and your camo index goes up. Wear something that clashes, and you'll stick out like a sore thumb. Pick the right pattern for the occasion. Sigint used to lecture me on it all the time. Sigint. Anche la mia PS2 sembra appena comprata, solo la PS3 mi dava problemi già il primo giorno, ogni tanto nemmeno mi viaggiava i dischi. Vabbè, quello era un problema di manifattura. Io avrei ancora una PlayStation 2, ma Naked. That's exactly dovrei what you comprare are delle with this cose uniform. specifiche per The poterla pants are the collegare al same as the PC. jungle fatigues. Per poi Obviously, streamarlo. since you're exposing your bare skin, your defense and camo index are gonna be low. On the plus side, it's so light you can move around quicker. Good for showing off muscles, too. Hey, Snake, I heard they gave you your old code name because you used to run around with your shirt off. Is that true? Don't believe everything you hear. They called me naked because I went in without gear or food. I had to procure everything on site. You mean they sent you into the jungle without even a pair of pants? On a halo jump from 35,000 feet? Sweet Jesus, you are a legend. You're busting my balls, aren't you, cuz? A little bit, yeah. Hilarious. Me l'hanno prestato, cioè me l'hanno regalato, a dire la verità, quella PlayStation. Sweet Jesus, you busting my balls. Me l'hanno regalata qualche anno fa, diciamo. La mia originale PlayStation 2 era morta. Un'altra che avevo l'ho venduta come un coglione, così come altri giochi, me ne pento. E poi la PlayStation 2 che adesso ho, che è una Slim, ce l'ho, dovrei averla a casa, ancora funzionante, sì. Però non ho modo davvero di usarla. Cooperative operations, or co-ops for short, is the term for taking on missions in teams of 2 or more. The basic co-ops unit is a 2-man cell. Even a single teammate is great to have in enemy territory. And there are actually quite a few things you can't do by yourself. You can help each other climb walls, divide up mission roles. On the other hand, if one of you is spotted, the other one's screwed too. And it's kind of tough for 2 people to hide in one small space. Good point. But what's more important than anything is how close you are to your comrades. Well said. Working as a 2-man cell can make the mission easier or harder, depending on how well you work together. It's also good to note that if you've got a clear, specific objective, it can be to your advantage to use an even bigger team. That said, teams of 3 or more run a much greater risk of being spotted. Yeah. In a sneaking mission, the fewer people you have, the easier it is to get around. Anello co-op? In co-ops, you can trade weapons and equipment with your teammates. Ah vabbè, sono You tutte can robe di also display your multiplayer che non teammates' posso fare inventories from neanche, your quindi. weapon or equipment menu. Ammo is shared too, of course. Ammo, sure. How about life? That also shared? Yep. You all sink or swim together. Your teammate dies, you die. You need to be within a certain distance of each other to swap items. Yeah, I know. I've been in this business so long I can virtually see that distance. Looks kind of like a ring in my head. That's why you're the boss. Okay, we'll call it the co-op ring. And entering the ring will be called going co-op Snake non è in. mai stato controllato da Ray palese. Se Snake riesce a finire una missione vuol dire che non è merito mio. Formazione Another Snake. thing. During a mission, you can assume what we'll call the snake formation. Same as your code name, but probably not standard operating procedure for a guy who specializes in going solo. Damn right.
There's only room for one snake. In co-ops, though, it's a highly effective formation. The signal for snake formation is to tap your teammate on the shoulder. Can't form up until you're close enough to reach out and touch someone. Entering snake formation is called going snake in. When you're snake in, the soldier at the front of the line controls movement. The soldiers in back focus on scouting and attack. Ci sono alcuni oggetti speciali che possono essere usati solo in coop, tipo la catapulta. La catapulta? Come una catapulta? Ti lanciano come una catapulta? Just because your heart stops doesn't mean you're dead immediately. Right. The heart just circulates blood through the body. But stopping it does cut oxygen supply to the brain. You'll be dead soon after. Which is why we have CPR. Let's say your heart does stop. If someone performs CPR before your brain cells die, you can recover. In co-ops, when the life gauge drops to 0, it means you're in a near-death state. You won't be able to move or anything else. Performing CPR on near-death teammates can bring them back into action. Of course, performing CPR in the middle of battle isn't exactly safe. You're leaving yourself exposed. Even so, in co-ops, you and your teammates are all in the same boat. Come una Don't think you can get catapulta. away with leaving one of them Una behind. I wouldn't think of it. catapulta. And I'd expect them to do the same for me. If you let all your teammates die during a mission, there'll be nobody left to save you. And then, it's game over. Cameratismo. Ah, camerata. Building trust with your teammates is essential to success in co-ops. That goes without saying. I'm not gonna let somebody I can't trust cover my ass. The measure of that trust is called camaraderie. Think of it as an indicator of how strong your bond is with your co-op's teammates. The friendlier you act toward them, the greater your camaraderie. Give me an example. Your camaraderie will be higher if you're co-op in than standing apart. Saving a teammate's life with CPR also strengthens your bonds with them. Things like hitting a In teammate effetti è with praticamente friendly una fire fionda, will due cause soldati your montano una struttura, camaraderie to uno go tira down. l'elastico e il quarto viene lanciato. Makes sense. Camaraderie Cazzo. carries over from Io mission to mission. scherzavo. The next time you go co-ops in with the same guy, you'll start off strong. But be careful. If you keep taking new people with you on missions, your camaraderie with past teammates eventually reverts back to its original level. Got it. I'll have to make sure to renew old friendships once in a while. The performance benefits gained from snake sync in co-ops depend on your camaraderie. It's always best to keep things cool with your teammates. Sincronizzazione Snake. È proprio una catapulta umana. Stand still when you're snake in, and you and your teammates will start to get in sync. In sync? That's right. Stay still together and you'll enter snake sync mode. The synergy will give you a boost in performance. You'll move faster, recover faster, and have better camouflage. In other words, we're at our best when we're in the same groove. You got it. If you've got a big task ahead, can't hurt to take some time to get in sync. Like I said before, the benefits you get from snake sync depend on your camaraderie. I hear ya. It's a lot easier knowing you've got someone you know and trust covering your back. Lets you focus that much more on what you have to do. Eroismo. If camaraderie represents how much your teammates trust you, then heroism shows how high your reputation is. Heroism. That's right, heroism. Your reputation affects your ability to recruit new members to MSF. With higher heroism, it won't take as long to convince guys to join our cause and send them back by Fulton recovery. So, how do I get this heroism thing to go up? Lots of ways. Complete tough missions, avoid unnecessary bloodshed, and don't get caught by the enemy like a deer in headlights, or you'll never be heroic. Also, getting out there and Io non attacking sono the eroico. enemy in co-ops will boost your reputation among your teammates. Of course, it'll get the enemy gunning right for you, too. But don't sweat it. Be yourself. Be the boss. From where I'm standing, you're plenty heroic already. Knock it off. Ci sarà anche una cassetta a riguardo quando la sbloccherai? Ma sì. Allora, finiamo queste cose qua delle coop e poi penso che facciamo una missione. Seems the R&D Ogni team's tanto però been ci fermiamo ad busy working on ascoltare. co-ops Ce ne sono only un weapons. sacco. Co-ops only. Like a gun with extreme firepower, but only when two people fire it at once. I hear it's still in the concept stage.
I know some rocket launchers need 2 people to operate, but a co-op's only weapon. Hey, if they come up with something good, you'll have that much more reason to go co-ops. Why don't you check in and see how they're doing every once in a while? Ok, questa è una cosa che avevi più o meno citato tu, cioè che ci sono cose esclusive per le coop. In co-ops, maintaining close communications with your teammates is crucial. Absolutely. Losing track of each other on the battlefield is a good way for a unit to get itself wiped out. Enemy positions, orders, distress calls. When communications break down, you get picked off one by one. Now about co-ops comms. Co-ops comms? It's a radio system for communicating with co-ops teammates. First, press the start button to open the menu. Then select co-ops comms. After that, press one button to choose a category, then another button to select the actual message. So basically, you use different combinations of 2 buttons to send different messages. Easy enough. You can set which messages go with which buttons during mission prep. Oh, visto una cosa del Sounds genere. like it's going to be a pain to send messages until I get used to it. Then why don't you assign co-ops comms to the select button? That should make things a little quicker and easier. Just go to select button under options. I'll give it a try. No, io non gli darò una try perché non gioco online. Effetti di gridi di battaglia e kotodama. Snake, you familiar with the Japanese word kotodama? Kotodama. Unfortunately, there's no direct equivalent in English. But to keep it simple, let's call it a sort of battle cry. Battle cry, huh? Right. But kotodama is actually a deep Japanese concept. Koto means word, and dama means spirit. It signifies that words have power that affect our reality. Are you feeling okay? I guess I made it sound kind of like mumbo-jumbo, huh? Seriously, though, haven't you ever felt energized when a teammate cheered you on? Or the other way around? Ever had your legs cut out from under you by a thoughtless remark? Yeah, I know the feeling. Words can have a powerful mental effect on people. Same goes for co-ops comms. Lo sai benissimo tu, Offering Snake. praise to somebody could make them run faster than usual. Or make somebody who thinks they're done for get up and fight again. See what I'm saying? I get the picture. So it works in reverse, too. The powers of words are many and varied. Try using them for yourself. Non mi compare? Aspetta un secondo. Ah, ok, no, c'è. Però non riesco a farlo. Zago, tu riesci a fare azioni da mod? Perché non riesco a farlo? Ah, erano le icone che mi mancavano. Fatelo VIP. No, no. Ciao. Non so perché... Non so perché era tolta una cosa... Una spunta nelle opzioni era tolta. Bannato, bannato. Ok. Andiamo a fare la missione, dai. Poi il resto facciamo con gli altri. Vediamo come me la cavo, dai. Inizia missione. Enza, ti faccio finalmente vedere il gameplay diretto di Peace Walker. Ma è un Metal Gear in miniatura praticamente, quindi. Vediamo come fa sta boss fight ora. Senza uccidere nessuno, ripeto. You don't have any supply markers. Are you gonna have enough ammo? Maybe you should pull back and reorganize things first. Non ho capito che vuole. Sì, è una boss fight. Non ho supply marks. Aspetta.
Aspetta, mi sta consigliando di avere una cosa che non ho? Aspetta, forse devo mettermi qualcosa che non mi sono messo, aspetta. Snake, that's an enemy tank unit. Tira scatola dell'amore non me ne frega niente, quindi. Contro chi? Contro un carro armato. Un carro armato e dei tizi. Ah, rifornitore o supporto. Indicatore che richiede rifornimenti di supporto. Una volta piazzato, premi R1 per ricevere munizioni e oggetti. Perfetto. Mi sembra che d'ora in poi contro il boss fight ti consigli e prescindi di portare rifornimenti. Sì, sì, ce l'ho qua, non l'avevo visto. Molto reale, sì, lo so. Un carro armato e altri tipi. E tra l'altro abbiamo deciso, come anche negli altri, anche se ci sono uscito solo in Metal Gear Solid 4, di fare non letale. Neutralize that tank unit. You can do it. Io posso farlo. They haven't seen you yet. Perfect. Now's your chance. Bella mira lei. What is it? Someone attacking? Somebody's here. The enemy's attacking. Going to alert status. What was that? Your mom. Dio santo, addormentati. Mi sa che farò in un altro modo, va. Ah, giusto, devo sparare nel sedere. Mi ero dimenticato che... Mi sono perso il bot. No problem, no problem. Devo insieme agli altri. No, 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 stai fermo. Non l'ho preso bene. Non è facile sparare nel sedere. Preso. Ma ragazzi, il carro armato l'ha investito. No, che poi sembra che l'ho ucciso io. Il carro armato l'ha investito. Neutralize that tank unit. You can do it. Non fallita. Ho ricaricato infatti. Perfect. Now's your chance. Ragazzi, come cavolo vi spostate? What is it? Get up. Santo.
Questi vanno a prestare il carro armato, Molten sì. recovery subject confirmed onboard helicopter. Ma ne ha rispuntato uno, ma che cazzo? Madonna mia. Woppa! Senza uccisioni, giusto Ray? Ci provo. Molten recovery helicopter is complete. Presupposto di fila, sì. Poveretto per presupposto di fila. Ci provo. Verrebbe molto più semplice ammazzare direttamente, però ci provo. Poveretto del presupposto di fila, ma secondo me gli sono pure piaciute. Beh, l'ho appena fatto, non li ho uccisi, li ho presi e li ho fultonati. Fultonare vuol dire che li mando alla base. Cazzo. What was that? What is it? Enemies close by. Woohoo! Oppa! I don't care! Non li ha uccisi. Keep rations equipped to automatically recover life when it reaches zero. Ho sbagliato. Oh my God. Questo è quando manca la pazienza. Ah, ma le ho tolte le reazioni, pensavo di averle messe. What's going on, Snake? Report. What's your situation? Pensavo di averle messe. Pensavo di averle messe le reazioni incorporate. Vabbè, dai. Facciamo Don't attenzione. worry about the tank. Just focus on the troops. What the fuck? Come cazzo mi ha visto? Ok, concentration. Stavo andando bene. Poi mi sono fatto prendere dalla fretta, ma stavo andando bene. Neutralize the enemy troops. Strike before they spot you. What is it? Santo. Non riesco a mirare dentro al sedere. What was that? Molten recovery subject confirmed onboard helicopter. Non l'ho preso bene. I'm seeing things. Ah, ma lì c'è un tipo, è vero, perché sparano sti tipi, maledizione. Sparano immediatamente. What is it? Che cavolo si è voltato. What is it? Get up.
Dio santo, addormentati. What is it? Sparare al sedere è piuttosto difficile. Perché devi sparare a un punto preciso del sedere. Molten recovery helicopter is complete. Non poteva essere troppo facile, no, ok, questo è vero. Non oso immaginare però su PSP come doveva essere tosto farlo. Ho bisogno del fucile di precisione narcotico. Seeing things. Vediamo che si addormentano. Who's that? Nessuno, non è nessuno. What is it? Che si sono addormentati quelli dietro, mi pare. Get up. Vabbè. Purtroppo uno c'era vicino. Get up. Ti puoi sconfiggere il carro armato? No, fortunatamente no. Se avessi un tempo limite sarebbe troppo per me. Who's that? What is it? I'm ready. Mi sono spaventato quando si è voltato. No, no, fortunatamente no. Se no, buonanotte. What is it? Seeing things. What is it? Che cazzo è dato questo? Sono davvero stupidi, non hanno visto questo, bene. Molten recovery subject confirmed on board helicopter. Comunque il Fulton fa piuttosto ridere. Fa davvero ridere il Fulton. Mi restano 3 Fulton. What is it? Cosa vuol dire? Get up. Ah, c'è uno che saranno addormentati. Alleati falsi. Meglio per me. Who's that?
voluto venire a me. Niente, non sono riuscito a sedarlo istantaneamente. Who's that? I'm seeing things. Comunque la loro IA non è nulla di che, però vabbè. Anzi, è abbastanza a me, però lasciamo perdere. Va bene così. Era un gioco per PSP. Funziona benissimo. Viene qualcun altro? Roger. Verificate cosa? What? Anche la tua IA è molto me. Vero. Sono rimasti solo in due. Somebody's here. Non voglio che sali. Dove è andato? Who's that? Ah! Che cavolo eri? Vieni qua, vieni qua, vieni qua. No, non seeing things, vieni qua, vieni qua. What is it? Dai che ti piglio. Anche se il carro armato è qui vicino un po' mi spaventa la cosa però. What the fuck? Non mi ha fatto subito la presa, fantastico. Sì, decisamente la mia A fa schifo. Oh, tipo, vieni. What the f... Troia. Madonna santa! Keep rations equipped to automatically recover life when it reaches zero. Mi sono messo le razioni, mi sono messo. No, fortunatamente non è morto. Fortunatamente non è morto. Sì, fortuna più che altro, però sì. Ora resta solo il carro armato, no? Ora resta solo il carro armato. Porca troia. Ops. Alzati! Nice work. Their fuel tank's gone. That should stop
Ops. So much for that tactic. We'll just have to attack the thing directly. Ora devo far uscire il tipo. Devo fare uscire il tipo dal carro armato. Main cannon ready to fire. Here's one base and launch. Fire! Sì, è bello tosto. Cazzarola però quanto resiste. Ho bisogno di un RPG decisamente. Aspetta. Non c'era al massimo con questo potere. Bravo. Pensa che con le armi di alto livello queste missioni si completano in meno di 20 secondi, infatti. Però non ho niente. Però come slitta. Ma sei rincoglionito? No. Eccolo là. Meno male che non sono alto pure io. Devo spostarmi in una posizione migliore. Oh, brutta storia, pensavo di averlo bloccato dal fare fire. E vai! E vai! Non lethal! Per usare le azioni lasciate come vita extra, hai ragione, non dovrei farlo. E ci siamo presi pure il carro armato. Le bombe le hai finite, sì, le avevo finite le bombe. Potevo richiamare per avere munizioni in più, però ho detto fin quando ce la faccio. Ho utilizzato il mitra. Il mitra. Il fucile d'assalto. Tarababa.
Eliminazioni 0. E vai. Ti è stato assegnato un nuovo nome in codice, Butterfly. Titolo assegnato ai soldati che usano principalmente armi a corto raggio e preferiscono utilizzare i nemici in modo non letale. Io sono una farfalla. Bug palese. Ho filtrato 11 soldati. E mi sono preso pure il carro armato. Potere coppola, esattamente, Fede. Carry. È caldato sulla missione. Sono una farfalla, sono la posta farfalla. The truck is headed up the mountain road past the tunnel. So it was nukes after all. What now? Their main base is up ahead. Mi depura Better hurry nel after modo them, più then. naturale. Clean Kaz, clean. if I don't get moving, it'll be too late. All right. I guess you never did let dangerous assignments or risk aversion get in your way. How do I get inside the mountain? I can forget about the tunnel. Yeah, the tank took care of that. Any other routes? Why don't I let a local expert take over? Snake, you need a way into the mountain? Yeah. Ora mi busto con l'acqua. Ho bisogno, dopo quello che è successo. Do you remember that prison I was in? In the village, right? Right. Go back to the village and head north. There is a bridge that connects to the mountain road. It crosses over a gorge. That's probably the best way. But there is a little problem. The path heading north from the village is barricaded. You might have to break through. Got it. The heart of Irasu. That's where the enemy's base has got to be, Snake. And maybe... Let me guess. The Basilisco. You don't believe me, do you? No, I mean, we'll have to see. Snake, Irazu features a number of crater lakes. The Odeberg government had planned to use those lakes to construct hydroelectric plants as one of its big state development projects. The project was scrapped, but there's still a small opening at the bottom of the lake. Meaning? I checked the satellite imagery, but didn't see anything man-made, which means they probably built a base inside the mountain. Could just be a storage igloo for explosives, or maybe some kind of research facility. What do they hope to accomplish by bringing the nukes there? First things first, get past that barricade north of the village. Looks like the only way through is the noisy way. You'll have to blow it up. Ok. Facciamo saltare in aria tutto. Nuovo personale, nuovo rapporto della squadra di ricerca e sviluppo. Perfetto. Ora puoi scambiare membri dello staff con altri giocatori usando il menu scambio. Ah, posso pure fare tipo i Pokémon? Ok. Oh, mitragliatrici, un'attrice multiuso. Un'ottima capacità. Sonic Eye, il sensore che visualizza le sorgenti sonore come simili animati. Gli oggetti vicini non influenzano. Un prodotto che funziona solo se disteso e appiattiti contro una parete. Oh, Mosi Nagant! Cazzo, mamma mia, questa cosa mi cambia il mondo. Subito. Curry. Voi state pompando. C'ho la di ostilità. Vabbè sì, siete un po' ostili. Allora, quelli che non sono... Minchia, forte questo. Goat lo mandiamo a ricerca e sviluppo. Anche se già è abbastanza buona ricerca e sviluppo. Però insomma, più la faccio meglio è. Però così, ecco, la faccio serie a livello 11, questa qua. Quindi... No, però è buono comunque ricerca e sviluppo lui. Va bene in tutte e due le verità, però. Ecco tu qua. Tu vai qui. Tu fai un po' schifo, ma vai qui. Tutti guerrafondai. Tu vai qui. Tu vai a cucinare, che c'è bisogno di gente che cucina. E tu vai qui in combattimento. Lei ancora si deve riprendere. Ti serve un talento speciale per diventare un cacique? Ma questa quanto ci mette questa a curarsi? Mamma mia.
vita. Nagant assolutamente sì, perché il Nagant è un fucile di precisione tranquillanti. Assolutamente sì. Così miro meglio al sedere. Ma questa l'avevo direttamente sbloccata, quindi. Spezie. Facciamo un po' di tutto. Devo dire un po' che il gioco stimola un po' il completismo. Vabbè, qua gli scambi non me ne frega niente, quindi. Mosin Nagant, un signor fucile da cecchino, assolutamente. Il fatto che addormenti pure. Allora, di cibo comunque non ne ho molto, E la cosa un po' mi preoccupa perché magari per la prossima missione ci ritroviamo con meno del 100%. Quindi magari metterò qualcuno da un'altra parte a cucinare. Tipo te potresti già andare meglio, però magari c'è qualcuno che è meglio a cucinare. Che non mi sembra che ci sia molto cucinare, quindi. Poi guarda la foto che ti inviavo su Telegram. Ok. È anche bello vedere come le strutture della base crescono man mano dopo un po' di affezione. Sì, ma devo dire che lo stimola proprio un po' il completismo. Allora, tu sei forte, per carità di Dio, però non ho molti nella mensa, ecco, Quindi preferisco mettere una percentuale un po' più alta, ecco. Però aspetta, forse adesso ho abbassato il livello del coso, vero, di questi. No, ok, è così. Allora, salviamo. Andiamo a selezionare una nuova missione. Magari posso fare anche una missione secondaria. Vediamo. Prima di passare alla prossima. Però ci sentiamo sempre un pochettino degli audiolog. Chiamo gli audiolog. Commence target practice. As a special treat, you can practice freely on any of the targets in the kill house today. Shoot your heart out. When you're done, head over to the exit. Farò così, non sparerò neanche. La faccio solo per levarmela. L'altra del Monte Irasu. Questa la vediamo quando ci arriviamo. Fammi ascoltare un pochettino Amanda. Since it was founded, my country has not once been able to choose its own path. First Spain, then America. Over 100 years of this. I know. In the 19th century, an American mercenary named William Walker seized power in Nicaragua. I'd heard he exploited rivalries between the political parties. Even after we expelled him, the Americans sent in their Marines under the pretext of quelling political unrest. And the real reason? To intimidate the government and thwart the construction of the Nicaragua Canal. I thought the U.S. already has the rights to build a canal in Nicaragua. They never intended to build a canal there. They'd already started digging in Panama. A canal in Nicaragua would break up the Panama Canal's monopoly. Reason enough for America to stick its nose into our affairs. They snagged the rights so nobody else could build there. It was General Sandino who finally stood up to los Yankees. Voi siete diventati sandinisti. General Sandino waged a guerrilla war against the Marines, at last driving them out. He was a true hero, and to us Sandinistas, like a father. But when they pulled out, the Americans left us something to remember them by. The National Guard. Yes, La Guardia. In name, a peacekeeping force, but in reality, Commander Somoza's personal army, answering to no one else. Unable to stay silent, General Sandino went to protest and was assassinated by Somoza as he made his way home. It was then that Somoza and Los Sapos began to eat our country alive from the inside. It has been 40 years since the Somoza family became the rulers of Nicaragua.
With La Guardia at their command, no one can challenge them. You came here on the run from the National Guard, right? See, they took everything. Our land, our homes, our jobs. Now belong to Somoza. See, the law too. He's even got the judges in his pocket. You defy him, you face death. Everyone bows and scrapes before La Guardia. Even then you might get a beating if they are in a bad mood. And you're trying to change things. That's not all. These Somozas have used their power to line their pockets. They confiscate people's land and hand it to members of the Somoza family. By now, close to half the farmland in Nicaragua is theirs. We were powerless until... You remember the earthquake 2 years ago? Yeah. I heard the capital was hit pretty hard. We lost Managua, our capital city. People sent aid from all around the world. Tears of sorrow turned to tears of joy. Yet almost all of it was embezzled by the Somozas. They sold out those who'd lost everything for money. They feasted on our country's suffering. Public resentment is at the boiling point. The Somozas' days are numbered. We will see to it. Vendetta su vendetta. Assassino di Sandino. The first Somoza was originally no more than the commander of La Guardia. Ordinarily, a man of his station could never hope to become president. But the president at the time had no power to back him. The only one with the strength to oppose him was General Sandino. No, better to say the general was the only one who dared oppose him. There was nothing special about him. Above all, it takes a strong will to see justice done. That is what he taught us. It's also what motivated Somoza to have him killed. Yes, the rest was easy. He got rid of the president, taking office in a sham election. And once he had the power, he never gave it up. Talk about heavy-handed. He had the Americans backing him, that's why. They didn't want to hand over power to a rebellious Che general. schifo l'America. So, it's hard to believe Washington would give its blessing to a guy like that. The American president at the time put it this way. Somoza may be a son of a bitch, but he's our son of a bitch. In other words, better a dog or los sapos than an anti-US regime. Armstrong has left the chat. The Managua Earthquake struck 2 years ago, the day before Christmas Eve. Giant cracks opened up in the streets. Sleeping children were crushed in collapsing houses. No chance to escape. No visit from Santa Claus. Thanks to Somoza, Cavolo, the old Babbo houses Natale. could not even get rebuilt. It was a nightmare. I heard the epicenter was right in the middle of the city. Even today, it's too dangerous to build on top of the fault line. The city center is still in ruins. And to make things worse, Somoza stole the recovery money. We must not fail. We owe it to those who lost their lives. We will defeat Somoza. L'America mi sta sul K. Sarà anche perché sono in parte russo. Ah, sei un po' russo? E quindi è proprio una cosa sanguigna, non puoi evitarla. We are Sandinistas, the Ah, heirs erano i of General russi, Sandino's will. Che figo. Sandino, the father of modern guerrilla warfare. To you, maybe. To us, he's more like a real father. That why you named yourselves after Questo him? spiega il Of nick, è course. vero, vodka? La Frente Sandinista de Liberación Nacional. The Sandinista National Liberation Front is named in his honor. We share the general's goal, to take back our country's freedom. In his day, from America. In ours, from the despot Somoza. Times have changed, but the song remains the same. Patria libre o morir. That is our slogan. El Che used to say the same thing, you know. Patria o muerte, the slogan of the Cuban Revolution. So, you're fighting for a socialist revolution too, then? No, it's not about ideology. We only want to live normal lives. We are sick of living in a country where you can be beaten for walking down the street, where you never know if your neighbor is snitching on you. Our goal is to give back the country to its people. Yeah, the Cuban Revolution started out like that too. We are few in number, but we will win. Victoria o muerte. Un For a po' di revolutionary, ironia there da is parte di no Snake. other fate.
Cioè, ovviamente i suoi ideali sono nobili. Cioè, liberare finalmente il paese da questo cancro che è sto Somoza e riottenere per appunto un paese normale, senza problemi, senza paura di essere ucciso da un momento all'altro perché non sei d'accordo magari con la merda che succede e tutto il resto. E che non viene mangiato tutto il paese nel controllo di una sola persona. Però bisogna vedere se non viene poi completamente prosciugato da questi ideali e diventa un estremista a modo suo. Augusto Cesar Sandino, general and hero of Nicaragua. 50 years ago, conflict broke out between the political parties of C'è tanto Nicaragua. astio, ma è The U.S. normale. Marines intervened in the name of restoring order. Anche contro The gli only Stati one Uniti who in refused to listen to toto their call for c'è anche tanto reconciliation astio. was General Sandino. In parte ovviamente giustificato. One man against the Marines. That takes guts. The general wasn't a professional soldier. Neither were his compadres. And they certainly could not match the Marines' equipment. But he used the land to his advantage, lurking in the fields and hills of Nicaragua, and using surprise attacks to harass the Marines. I know. I've read plenty of textbooks on guerrilla Mi warfare. chiedo come gli americani In the abbiano end, he preso drove questo them out. Peace He was Walker, truly a sapete? role model for us. Perché Yeah, but per that was certi the versi 30s. è molto Didn't critico the Depression have something dei to do with Stati it? Uniti. It takes cash to wage war. Perhaps. But there is no denying what the general accomplished. The people hailed him as the general de hombres libres, the general of free men. They loved him. And then he was assassinated by Anastasio Somoza Garcia, commander of La Guardia. The father of the current Somoza. Somoza had the Americans' backing. That is the way things were. The general may be dead, and the times may have changed, but his will lives on inside each of us. We are the sons and daughters of General Sandino. Anche gli altri capitoli ci vanno più leggeri? No, ovviamente. Però qui ci va proprio giù pesante. Con la questione cubana, il CE, la questione adesso di Sandino. Prima, la scorsa live abbiamo parlato, stavamo parlando della deterrenza nucleare e ha citato Kaz una cosa che ha detto il CE ai giapponesi, cioè come potete sottostare a un paese che vi ha fatto questo, per dire. Cioè è molto molto pesante. Hey, how's the watermelon business these days? Not bad. I hear the compas back home are hanging in there too. Good to hear. You know our nickname. I'm impressed. No wonder they call you boss. You used to hide your weapons in hollowed out watermelons, smuggle them right past the National Guard. You even transported pineapple grenades that way. The name caught on among sympathizers in the region and... What are you talking about? They call us watermelon sellers because the general's name sounds like the word for watermelon. Sandia. Really? Damn it, Gaz. Che stronzo, cazzo! Come l'ho preso per il culo. A revolution to bring peace to your country, huh? No matter how much we fight, peace never gets any closer, does it? I do not like it, but it is the only way. If we do not fight back, they'll just keep exploiting us. You want proof? Look at our country's history. Revolution is a means and not an end. I know. When the revolution is victorious, I want my country to be at peace. But to bring peace, we have to first eliminate that traitorous scum. It's an old saying. We make war that we may live in peace. Who said it? Aristotle. You know your history. I had a good teacher. It has always been like this. Good teacher. People making the same mistakes over and over. And still, all we can do is fight. I hear you. If you've got a goal, you've got to keep moving forward. Ah. Elche. I noticed you called Che Guevara El Che. Not just us.
Everyone in these parts does. Che was always his nickname. It does not feel right to call him by his last name. I was shocked the first time I saw you. You look so much like him. I look like El Che, huh? Sort of. Not in the face. It's more the way you carry yourself. I guess Che's a hero to the Sandinistas, too. Of course. The FSLN was formed in the spirit of the ideologies championed by El Che and Fidel. Fidel Castro. So, you're trying to bring the Cuban Revolution to Nicaragua. Well, we were. But Cuba isn't what it once was. Not since El Che left. El Che was a true revolutionary. He fought and died for the people. He worked harder than anybody, and he was a righteous man. Even as a minister of Cuba, he gave up his weekends to work on the farms and public works. As a volunteer, no less. Yeah, I've heard the stories. But when you think about it, wasn't it that obsession that did him in? How do you mean? We can't all be No, Superman. non la capisco. He thought the ideals he applied Non in la Cuba capisco, la would work in Spagna, Bolivia, Spagna, non la capisco. but he failed to win converts and the support of the peasants. And it cost him his life. Maybe you are right. But at least he did not steal from those peasants, no matter how hard things got. Yeah, I can sympathize with that. There's plenty of guerrillas out there who'd rob their own people to feed their revolutions. If we had a comandante like him, the Sandinistas would find the will to fight. Ovviamente c'è sempre questo modo di ideologizzare le persone, degli eroi, crederli dei santi. Anche lei poco fa ha detto già, effettivamente. Penso che l'abbia detto anche un po' riluttante. Ovviamente persone che hanno fatto tante cose positive nel mondo ce ne sono state e si sono battute per dei diritti o delle guerre vere e proprie per il proprio paese. Però c'è sempre stata e ci sarà sempre questa idea di ideologizzare qualcuno come fosse un santo e metterlo su un piedistallo talmente alto che è intoccabile. E quello diventa un dogma, quello diventa un po' fuori dal pensiero diretto, dalla critica, da tutto il resto. Paolo bitta tutte le volte che Luca nomina il Che. Ah, non me lo ricordavo, non lo ricordavo. Ehi Alex, buonasera. Facciamo questa missioncina, tra virgolette, la facciamo, non la facciamo. Ah, devo togliere sta roba, per forza, ok. Tanto non è che la faccio, entro e esco, così almeno me la conta. Gioco libera i bot. Era quello che voleva fare Zero con Big Boss, rendere un'icona, sì sì. This is a kill house. It's a good place to test fire new weapons. You can also try Big your Boss hand non at andava time bene. attack. Come va How about Alex? it? Cioè, non andava bene, proprio pensavano in maniera diversa, puntavano a cose diverse. Beh, di Zero ne abbiamo sentito parlare molto alla fine di Metal Gear Solid 4. Quindi. Vabbè. Training exercise complete. Dai. Tutto a posto, tutto a posto. Fa piacere vederti. Come vedi stiamo facendo Peace Walker, sto facendo un sacco di roba. Domani continuiamo pure Peace Walker, ma a breve, mercoledì continuiamo... Martedì continuiamo Soul River. Mercoledì iniziamo God of War, la saga, cioè continuiamo la saga di God of War col secondo capitolo, God of War 2. Che sono riuscito a farlo girare, bene, finalmente. Devil May Cry poi seguirà, faccio back to back
E Peace Walker nel mezzo perché sto portando la saga di Metal Gear da molto tempo e siamo arrivati adesso a questo. Sfida a tempo. Facciamo questo, vediamo se ci riesco. Target practice commences now. Shoot all the targets in the kill house. When the timer reaches 0, the exercise is over. Non so se li hai mai giocati Metal Gear, penso che tu li hai giocati Metal Gear. Ne avevamo un po' mezzo parlato da Fede. Devi ascoltare un'altra cosa però di Amanda. Questa forse è il nemico. E poi passiamo a quest'altra missione. You called that giant chopper an hombre nuevo. See, it means new man. New man? There was nobody piloting that thing. It must be controlled by machine. Yeah, it seems that way. No human being could pull off those crazy maneuvers. But it's not crazy. It's smart. It sings too. When we first saw it, one of your men said, pilot must be an hombre nuevo. Me? I do not like the name. Why? Hombre nuevo was what El Che was striving to become. What all of us who joined the Sandinistas strive to become. That's why. An hombre nuevo is one who finds joy in virtue and voluntary labor. It makes me furious to see that name given to such a monster. I'll bet. È l'ultimo questo, giusto? No, no! Dopo questo c'è Ground Zeroes che ci durerà una live. Massimo ne farò 2 giusto per magari esplorare tutto se non ci riesco in una live. E poi passiamo al 5, Metal Gear Solid V. E poi abbiamo concluso. Farò Rising come extra subito dopo, ma nulla di che. Dura pure poco. Comunque Alex, se ti interessa io ho un Discord e un Telegram se ti vuoi unire. Mi farebbe piacere. Pavimento. Chico called that helicopter El Colibri. Io faccio live ogni sera alle name for the 21. hummingbird. You saw how that chopper moved? How it hovered in midair like a hummingbird? A hell of a lot bigger than a bird, though. True, but better than hombre nuevo, don't you think? When you get kidnapped by El Colibri, it's all over. They take you to a prison camp and torture you until you snitch on your compas. That's what took Chico. They have no mercy. Once you've talked, they toss you out like trash. I knew this, and still I could not save Chico. If he cannot be saved, I will do what must be done. Don't write him off like that. Sometimes you have to survive, even if it means sacrificing your honor. I'll get him back. I promise. Questo volevo ascoltarlo prima. Di fare la missione. A te capita mesi che lasci il follow ad uno di Twitch e te lo rimuove? Che a me viene rimosso automaticamente il follow a qualcuno? Non mi pare. Non mi pare mi sia capitato. Magari mi sbaglio, ma non mi pare. Grazie Zago, grazie. Beh, dai, mi fa un sacco piacere. Faccio live ogni sera alle 21, porto un sacco di roba. Tranquillo, possiamo parlare di qualsiasi cosa, tranquillo. E a volte anche il pomeriggio, sto portando Elden Ring quando ho tempo il pomeriggio. No, comunque non mi sembra mi sia capitato. Bella mira, Nice. You hit all the targets in your booth. Move on to the next one. The next one qual è, scusa? Vorrei che girassi da un'altra parte? Ah, forse ora che facessi il giro, seguendo le frecce, giustamente. Prima mi hai lasciato il follow e ti ringrazio, poi me l'ha rimosso. What?
Ah, nel senso ah, c'era una cosa qua. Nel senso che tu mi hai messo il follow e poi te l'ha tolto? Ma stavo facendo al contrario, sì, vabbè. Lasciamo perdere. Stai fermo! Sto facendo un casino, sto facendo. Nice. You hit all the targets in your booth. Move on to the next one. Ma davvero? No, non mi era mai successo. Sì, mi pare di avertelo messo tempo fa, infatti. E te l'ha tolto. Ma devo andare di qua ora? No, non ci sto capendo un cazzo. Scusa un attimo. Scusa, fammi vedere se me lo conta. Sì, io mi ricordo che te l'avevo messo. Boh. Strano. Te l'avevo appena rimesso. A me non mi era mai successo. Che cazzo si toglie qua adesso? Scusate che sto incasinando le tasti. Sparati da ferma e camminare solo quando te lo dice Miller. Mi sa che hai ragione, mi sa che... Aspetta, la ricomincio perché mi sa che ho fatto un casino e non sto facendo niente. Sì, mi sa che l'ho mezza incasinata. Hit the targets and keep moving. Hit the last target before time runs out to complete the mission. Ok. Nice. You hit all the targets in your booth. Move on to the next one. Nice. You hit all the targets in your booth. Move on to the next one. Ok. Andare avanti? Sì, mi sa che avevo letteralmente incasinato tutto. Nice. You hit all the targets in your booth. Move on to the next one. Sali? Ma no, ma di che, Alex? Comunque no, perché io mi ricordo che non mi era mai successo. Ma magari mi è pure successo e magari mi sono perso qualcuno. Ma non mi pare. Ho sbagliato di nuovo, vero? Ah, dalla balconata? Madonna santa. Ah, non l'avevo visto. Nice. You hit all the targets in your booth. Move on to the next one. Ma Alex, cosa fai di solito? Con le live? Nice. You hit all the targets in your booth. Move on to the next Io one. purtroppo di norma ho poco tempo da dedicare a Twitch da spettatore, però ogni tanto lo faccio e mi fa piacere. Se posso anche solo supportare ogni tanto, essere interessato che porti, per carità. Training exercise complete. Dai, eh. Che casino che sto facendo. No, non mi battere le mani, ho fatto schifo. Ho preso pure pure il gioco mi dice che sono stato bravo. Ma quando mai?
Oh, buono. Sì, fai avanzare il tempo con le missioni. Si better than the Cuphead tutorial. E quello almeno... Oh, ci abbiamo il Mosin Nagant. Grandissimo. Grandissimo, abbiamo il Nagant. Allora, tu sei bravo in cose ricerca. A te metto qui nello spionaggio. Tu sei bravo nel coso di ricerca. Ok. Tu sei bravo a sparare. Molto bello. Aspetta, il cibo come stiamo? 119, ok. Ah, comunque, a proposito, proprio per questo, e a sto punto io lo faccio anche al caro Airblow, che fa tanto piacere, sempre se decide di funzionare. Vuol dire che è vero, ma non è vero. Sono Hitless Runner, ho portato BB, no hit run, la stavo finendo e ho preso hit a Mergo, quindi ho preso una pausa alla no hit e facendo BB. Minchia, no hit run, cavolo, ci vuole. Che pazienza, soprattutto la pazienza. Ci riprovo Airflow, ma... Ok, ha funzionato finalmente. Stai facendo Ape Escape, ma che bellezza Ape Escape. Bellissimo Ape Escape. Soprattutto col bellissimo doppiaggio italiano. Correte, correte, tutti e due. Che ti aspetti una bestemmia veneta da un momento all'altro. Dica. Ma io te l'avevo lasciato il follow, perché adesso vengono i dubbi. Ma io non te l'avevo lasciato, ma porca troia. Sono scappate le scimmie. Allora, andiamo qui. Se mi capita di poter venire, vengo volentieri. Correte, troppo bello Eve Escape. Doppio di Eve Escape, bellissimo. Lo farei anche tu, minchia, Eve Escape. Ah, che a me piaceva un sacco Eve Escape. Ci ho perso un sacco col 2. Col secondo Eve Escape io l'ho adorato, il secondo Eve Escape. Però anche il primo mi era piaciuto tanto. Il terzo non l'ho mai giocato. Dai, facciamo questa missione principale. Il camion che trasporta le testate nucleari è diretto verso il vulcano di Rasum. Il ponte a nord del campo di prigionieri è l'unico modo per raggiungere quella zona, ma una barricata blocca il passaggio. Distruggila con il C4. Snake, I've got just the explosive to bust through that barricade. C4. We finished developing C4 charges. Take some with you. Comunque sì, mi farebbe tanto piacere. Ma io devo continuare Tombi. Cavolo, povero Tombi. Magari quando fermo coso faccio il pomeriggio Tombi. Potrei anche farlo. Tra un po' dovrei finire Elden Ring. In passato ho fatto Dark Souls 1, 2, 3, BB, 9 Death Run. Madonna. Ti piace un casino per queste cose? A me piace un sacco le speedrun, però anche queste qua sono bellissime da vedere. Il doppio italiano è oro, il 2 è il mio primo Ape Escape. Ne avevo giocato il primo, però il 2 l'ho adorato. Tommy però non l'ho tolto da un bel po', l'ho appeso. Mi sa che durante il pomeriggio smaltirò anche roba che avevo un po' appeso. Allora, preparazione missione, devo prendere il C4, quindi... Questa me la porto, non si sa mai. Blu mare, bianco, rosso, giallo, rosa, sono tutti i colori, corteccia, DPM, compagno, dai è compagno. Survival. Ma in realtà comunque
Cioè, ovviamente mi dice dove va, però, insomma. Compagno non va bene, però. Metto qualcosa di un po' meglio. Dai, mettiamo questo qua. Dov'è? DPM, dai. Survival. Buono in generale, non ci sta. Ok, andiamo. Ah, facciamo un po' di archivio, le sentiamo due cosettine e poi passiamo ad altro. Miller sulla C4, vediamo che ha da dirmi. To destroy the barricade north of the village, you'll need Composition 4 explosive. You've handled C4 before, right, Snake? Yeah. I've been a regular user since the days of C3. C3. Oh yeah, I remember. That stuff got brittle and useless in cold temperatures, so they upgraded. Sì. C4's a moldable plastic explosive. It's very stable and won't explode without a special detonator. Light it on fire and all it does is burn. A lot of American soldiers in Vietnam used to use it as fuel. Place it near the barricade and move to a safe location. Then hit the detonator button to blow it up. I'm on it. In poche parole, amo la sfida e mi piace finire un Souls in ogni modo possibile. Per farti un esempio, ho fatto Dark Souls, mano oscura o il boss. Ma la mano oscura? Tomb il primo, sì, stavo giocando il primo, poi l'ho un po' appeso, però sì. Lo devo recuperare, lo devo continuare. Hai fatto anche Sekiro? Per quanto non sia considerabile un Souls, comunque sempre di From, l'hai fatto Sekiro tu? Quando perdiamo di nuovo tempo a moderare il C4 a forma di farfalla. Those giant footprints near the terminal. What do you think they were, Kaz? It beats me. They're way too big, even for an elephant. Made me think of that basilisco Chico was talking about. Hope it's not for real. Same here. If they really do have that kind of weapon, we could be dealing with a basilisk in more than just looks. What do you mean? There's a medieval encyclopedia that describes the basilisk like this. The basilisk is the king of snakes. All snakes fear the basilisk and flee at its sight, lest they be slain by its foul breath. A snake to take out a snake, huh? I don't mean to scare you or anything, but it never hurts to be careful. Will do. Sekiro è in programma per la No Death. Molto tosto, però ci sta. When the enemy spots you and goes on alert, they may call in a backup strike team. These assault teams are heavily armed, well-trained, and highly dangerous. Amanda's crew calls them commandos. Unlike the patrolmen, these guys will actively, relentlessly track and hunt you down like hounds. Ah. Hounds to hunt a former foxhound. Bring it on. They won't give up easily even if they lose sight of you. They'll clear out any likely hiding places they come across. So don't get too comfy in one spot, or you might get caught again. Keep your eyes fixed on them and what they're doing. Also, be aware that commando gear includes body armor, so don't think you can deal with them by going in guns blazing. All I've got to do is find an exposed weak point, and... Exactly. Il sedere. Guarda, Sekiro io l'ho adorato, per lo più, è il mio preferito della From. No Death, cioè a me piacciono molto queste sfide perché è una pazienza che non avrò mai e credo neanche una capacità che io non avrò mai e la apprezzo molto, così come quando magari guardo uno speedrunner è qualcosa che ti chiede tanta dedizione e la trovo tanto affascinante. There's one type of commando you really Infatti need Nioh to 2 è il watch out gioco for, migliore. and that's the kind toting shotguns. Mamma mia, They non l'ho can take a giocato few Nioh hits and 2, still quindi keep charging you. And believe me, you sto don't want them zitto. closing in between those shotgun blasts. Però tu hai odiato When they Sekiro. start charging, you need to stop them immediately. Use something with serious stopping power. La CIA has taken control of this coffee factory too, all to produce its drugs. It was famous once for its fine beans. Cafe dall'aroma incantato. Enchanting aroma, huh? See, once we have thrown the mercenaries out of Costa Rica, I know it will make wonderful coffee again. And then you must come and try some, Snake. Sounds great. I wouldn't mind a cup of joe after all this is over. Oh, wait. What is wrong? No, I just remembered this guy I knew who wasn't big on coffee.
English. Get rid of that muddy water and get a cup of black tea down your gob, he'd say. That is too bad for him. It is delicious. Che cazzo. E tu hai messo Nier sopra Final Fantasy VII, cosa ben peggiore. E devi pensare che Final Fantasy VII per poco non ci finiva neanche in top. Poco fa hai saltato una cassetta di Miller sugli oggetti speciali. Aspetta, vado a vederla. Aspetta, qua? No. Ma io ero in top. Ah, oggetti speciali. Scatola di cartone. Oddio. Snake, Adesso about Perez. cardboard boxes. It feels kind of weird me explaining this stuff to you, but there have been a few recent developments in cardboard box technology. So just to be safe, here goes. Go on. You can do much more with a box than just hide under it. You can put it someplace and leave it there. Huh? You can get on top of it and use it to reach high places, or hide from the enemy in its shadow. I like what I'm hearing so far. And that's not all. You can even put items in it and send them to co-op's teammates. Really? I never thought of any of that. Damn. Non ho raccontato Is there Snake. anything Posso a fare cardboard tanto con le box can't scatole. do? Every soldier should have one. Yeah, well, don't get too excited. This isn't exactly what they were made for. Which reminds me, don't you think the boxes around here are a little on the big side? You're right. I bet 2 people could fit under one box, if they packed in tight enough. They call them love boxes. Love boxes? Of course, you don't need a love box to fit 2 people inside. Any box of similar size will do. Allora, Sekiro e tattico mi piace, ma non sono bravissimo. Sekiro è quello che richiede più skill, più abilità, anche perché non è che puoi livellare, pompare, o utilizzare altre armi, pompare le armi e cose del genere. Sì, pompare magari le prostetiche e cose del genere. Quindi sì, assolutamente è quello più tosto da gestire. 2 uomini in una scatola. Up to 2 people can fit inside a cardboard box. Tell me how. Move close to a box with a teammate inside, and an icon will appear. Then press the action button. You'll stay inside as long as the action button is pressed. So, same as snake formation, huh? Exactly the same. In fact, when you put on a cardboard box, when snake in, both of you can climb inside. A box big enough to hold me and my buddy. These are fine times we live in, hey, Kaz? Yeah. Sure, boss. Ma che è sta? Comunque lui adora le scatole, proprio... c'è Walkman, è vero. Non l'ho mai usato. Snake, about that cassette player Galvez was carrying. What about it? That was no Russian imitation. It was the real deal. A prototype developed by a Japanese company. Get out of here. Chissà che società It's true. giapponese è. It had the Sony logo on it. The product name is Walkman. Walkman. It's a revolutionary new concept. Music you can listen to on the go. You can take it with you when you leave the house. I gave it a listen, and you wouldn't believe how good the sound quality is for something so tiny. And in stereo, too. Think of the technology that must have gone into it. And that tape is equally amazing. The treble range is clearly superior to any other cassette ever made. Stylish, too. How'd Galvez get his hands on a model that's not even out yet? Beats me. It's not the kind of thing I'd expect some stodgy Soviet to be into. Me neither. Tell you what, though, it's a fine piece of work. It'll let me listen to my music when I want, where I want. I never thought I'd hear you say that, but I have to agree. Me? I'm a recording freak, and I always used to laugh at the idea of a portable player. But now that I've seen it in action, I've changed my mind. Being able to take your music with you, this could be the start of a revolution in music. Could be. I'm having the guys at Mother Base study and analyze it. Who knows? They might be able to come up with something even better. Quanto al fatto che non sono capace di fare il demone dell'odio. È bello tosto. Io l'ho fatti tutti i boss, l'ho adorato davvero Sekiro. Mi piace un sacco il demone dell'odio, tra l'altro. Però sì, è davvero tosto. Ci sono le canzoni dei Vocaloid? Davvero? Oh mio Dio. Eccomi ora del tutto appena staccato da BB. Anzi, vado a prendere un gelato, vai, che fa caldo. Ritorno un attimino qua. A vedere ci sono cose da
da vedere, distruggi la barricata. Riguardo la missione. Amanda, do I have to take the fork in the road back to the village? People say there is a shortcut. Go back to the coffee factory entrance, then follow the path on the right. That will take you straight to the village. They may have increased security in that area, though. Not surprising after what happened with the tank. What do I do once I'm back at the village? Destroy the barricade at the north side. From there, you can reconnect with the transport route. I'll need C4 for that. The explosion will bring everyone running, too. There's probably gonna be a fight, one way or the other. They might not see you if you stick to the narrower pathways. Then just climb over any obstacles. Don't let your guard down after taking out the barricade either. Chico? Hey, Chico. The supply staging point is at the eastern foot of Irasu. There's a rail terminal there. They'll probably transfer the nuke from the train onto a truck. Gotcha. I'll have to catch them while they're moving the cargo. But you might run into El Basilisco. Keep your eyes peeled, Snake. An 80-foot-tall walking behemoth. The CIA's new weapon? Could be. Too bad it's not actually a dinosaur. I think they're testing it up at the base on top of the mountain. I met a guy in Russia who described it as a metal gear linking infantry and artillery. Metal Gear. I've got a bad feeling about this. Bad feeling Like about maybe this. it's connected to everything that's happening here somehow. The nukes? You don't think... What else could it be? If it is up there, I'll just have to improvise. Either way, I won't know until I get there. Watch your back, Snake. There's a river in the mountains north of the village. You'll see a water pipe running across that's got a walkway you can use as a bridge. I guess they built it to carry water from the hydroelectric plant. To get there, though, you gotta get past the barricade north of the precinct. Got it. El Basilisco supposedly lives in the gorge up there. So be Voglio careful you vederlo don't get sto cavolo di distracted basilisco. and fall in the river. The Basilisco. Not the big monster I saw. I mean the real Basilisco. The real. A real one. The legendary king of snakes. More like a lizard, I guess. It walks on top of the river. A lizard that walks on water. Man, you should see it. It's not that big, though. Only about 1 bada long. Pretty good size for a lizard. Yeah, but not nearly as big as a dinosaur. 80 centimetri, pensavo chissà cosa. Che mi basilisco. So there's a real Basilisco that lives in the river? I'm only saying I heard stories from people who said they saw it. But I know lots of places to find it in Nicaragua. Do you want to go have a look? I don't have time for sightseeing. You don't like lizards? It's not that. I just think snakes taste better. Who said anything about taste? How about you? You like them? Not that way. They do look kind of like dinosaurs, though. You don't think that's cool? They're both reptiles, yeah. But there's a big difference size-wise. I'll bet there are still big ones around somewhere. They say mammals multiplied and ate up their eggs. But they can't all be gone. They've gotta exist somewhere out there. Dinosaur eggs. Beh, And animals are always evolving, right? Maybe they evolved so much, they don't even look like dinosaurs anymore. Then you can't really call them dinosaurs, Beh. can you? I guess not. in un certo senso. Yeah, you're right. Dinosaurs have gotta be big. Cioè, sì, comunque diciamo che ci sono ovviamente i dinosauri non esistono più, però ci sono degli animali che sono molto molto anziani. Non mi ero preparato il Nagant io. Ah, infatti, a posto di questo, tanto non utilizzo questi qua. Nagant. Sarà utile. Una cosa l'ho tolta, sicurezza. Questo forse non ne avrò bisogno, ma non si sa mai. Andiamo. Sempre la solita cosa, c'era anche che era Paramedic del 3 che gli diceva che cazzo ti mangi
i serpenti. O comunque glielo dicevano tutti. Go back to the prison camp. It's in the village where they were holding Chico. Ok. Vedi, cercava di raccontare aneddoti interessanti sugli animali e Snake interessava solo il sapore. Esatto, esatto. Poi mi ero straconfuso tra lei. Prima di iniziare a giocare Metal Gear Solid, il primo Metal Gear Solid, mi ero straconfuso tra lei e... come si chiama? E Mei Ling sul fatto dei film. Beh, avevo confuso che era Mei Ling a parlare di film, no, era Paramedic. Mei Ling era quella che parlava degli aneddoti e dei detti. Fulton recovering a helicopter is complete. Però su l'abbiamo nominata proprio ora. In che senso? Enemies close by. Porca troia. Enemy sighted. Requesting backup. Understood. Dispatching reinforcements now. Metal Gear non l'hai mai giocato? Allora, questo è il capitolo per PSP. Però lo sto giocando nell'HD Collection per PlayStation 3. Ma... questo qua tra l'altro è il settimo capitolo principale, diciamo così. Però io li consiglio sempre, è una delle saghe più belle che sono messe fatte. Metal Gear. Però magari non ti ispira. Potrebbe anche non ispirarti, quindi magari non fa per te. Però ho scaricato il mio primo Final Fantasy. Quale? Quale Final Fantasy vuoi iniziare? È molto lungo e ci sono anche spin-off, quindi quale? A me piacciono un sacco i JRPG. HQ, come in. This is HQ. This is patrol. Contact lost. Going to alert status. Understood. The enemy should still be nearby. Find him. Il remake del 7 This is HQ. secondo me merita, This is però patrol. All clear. Understood. Stay vigilant. sì, in generale merita. Però ecco, magari direi di giocare prima il 7 originale, per avere un po' più di contesto e per delle cose che non posso dire. Però il remake del 7 è un bel gioco, al di là di qualcosa che non mi è piaciuto.
Ace, il 7 remake. Ace. Poi prenderò il 10, grande. Bello il 10. È uno dei miei preferiti il 10. Forse il mio preferito, anche se adoro il 6. Però c'è anche della nostalgia perché il 10 è stato il mio primo Final Fantasy. Mio Dio, ti prego. Curati che mi ha rotto le scatole questo rumore. Fulton recovery subject confirmed onboard helicopter. A proposito, per utilizzare il nugget... Ok, così è. Ok, va bene. Per fare lo zoom così, così, ok, buono. Troll Chair, che sfiga iniziare da Tidus. Head west from there, and it'll take you straight to the prison camp. Di qua se non sbaglio, se passavo di qua c'era tipo una barricata che non mi faceva andare. Però vedi, non c'era solo Tidus perlomeno. C'era anche Lulu che aveva un gran bel davanzale. C'era Auron che è uno dei personaggi più belli. Quando contrattempo rieccomi, no problem, no problem. Nice. So che potevo passare di qua. Non è tutto, comunque, vai. Ci stava... Yuna a me piace onestamente come personaggio. Secondo me è un bel personaggio Yuna. Wack è un coglione. Ed è pure razzista. Poi dopo smette di essere razzista, però prima è razzista. Poi dice, oh mio Dio, le persone sono tutte uguali, incredibile. E chi se l'aspettava? Devo andare là. Chissà quanti sono, li avevo visti. Lulu, mamma mia, che Lulu incredibile, impressionante. Ma Lulu secondo me è anche un gran bel personaggio, solo che viene sfruttata davvero pochissimo. Perché Lulu secondo me poteva dare molto di più e non ha dato... e non ha potuto. Ha avuto pochi momenti in cui poteva dare. Onesto signor Rey, confermo, Le divise e gli Albed sono ispirate al bondage. Va benissimo così. Non sono un fan del bondage, ma va benissimo così. Vabbè, così me l'hai spoilerato. Ma come te l'ho spoilerato? Ti ho spoilerato che Wack è un razzista? Ti ho spoilerato l'esistenza dei razzisti? No, devi giocare, che fai? Non lo giochi. Stiamo scherzando. Gioca Final Fantasy 10 tipo adesso, devi giocarlo. This is HQ. This is patrol. All clear. Understood. Stay vigilant. Posso stare virato. Allora, proviamo un pochettino su Nagant, anche se dovrebbe fare rumore. Aspetta, no, il Nagant fa rumore. Aspetta, il Nagant fa rumore. Meglio di no. Enemy attack. No, Waka non diventa razzista. Waka è razzista. Quindi per Kulao è anche un gioco del Novecento. Waka è razzista. Non diventa razzista. Parte proprio razzista. No, vabbè, comunque... First equip your C4. You can't plant a charge unless it's equipped.
Di per sé io sono una persona che non vuole spoilerare altro e tenta di non spoilerare altro, però insomma. The barricade is Non located pensavo fosse un somewhere in problema that dire sta vicinity. cavolata. Vabbè, non è un problema, penso. Molto recovered helicopter is complete. C4. Prepara e premi. Premere C4 e premere 1 per piazzarlo. Premere 1 per detonarlo, ok. Ma cazzo lo piazzo? Aspetta. Ah, aspetta, devo mirare. Once the charge is planted, press the attack button without aiming to detonate it. Good work, Snake. Inizio no. Excellent. Now, make your way north. Vuoi parlare di Yakuza 7? No, no, non parlare di Yakuza 7, no, no. Hai ragione, hai ragione. Però l'importante è concentrarsi sull'avanzare di Lulu. Vabbè, ma ti ho passato dei cosplayer, non sapevo fossero dannosi. Non sapevo fossero dannosi, erano dei cosplayer che ho visto. Lulu tutta la vita. Le mani nel culo ti devi mettere. E poi il fatto che sia razzista non significa che sia un brutto personaggio, dipende da come l'hanno scritto, come si intende come razzista e soprattutto il concetto. No, no, ma non era per dire che è un brutto personaggio, eh. Yeah, what's Ha anche up? una buona You gotta crescita. talk to Amanda. What happened? She wants to leave sickbay and get back on the battlefield, but she's not fully healed. She's still in crutches. Who'd be crazy enough to try and fight like that? You have to talk some sense into her. Is she with you right now? No, she's in sickbay. She keeps shouting about how she doesn't want to be there. She won't shut up about it. She's driving me. Let her go. What? If that's what she wants, let her go. I'm really not in the mood for jokes, Snake. I'm serious. Let her go. Why? So she can come back in a body bag? I'm really not in the mood for jokes, Kaz. What are you talking La about? crescita di... Amanda isn't the type to just sit di lui around ha in senso, ci sickbay. sta. She has a sense of duty. Her purpose in life is to fight. The battlefield isn't just the best thing for her, it's the best thing for her compass too. She'll be a huge morale boost that can only benefit MSF. You think so? You're good at fighting, Kaz. One of the best. But you've got a lot to learn when it comes to people. So, where should I put her? I'll think it over and find a team for her. Don't worry. She won't let us down. Whatever you say, boss. Con le stampelle. È arrivato un rapporto speciale. Ero uscito da 3 giorni. Ma era solo cosplay, erano cosplay, non sapevo. Con te? Contesto, non concetto. Ah, ok, scusa. Bella Alex. Non è tanto... ma non lo sapevo. Per me erano cosplayer e basta. Non lo sapevo. Please, don't hate me. Chiedo scusa. No, davvero, non ne avevo la minima idea. Stavo leggendo che ho scritto male io. Per una volta non hai letto male tu. Ah, ok. Stai realizzato da una piattaforma che ha risposti dello staff. Tra poco stacco, che mi stanno bruciando gli occhi. Domani mattina se vieni in live ti spiego cosa ho fatto qui. Ok, se ho tempo provo a venire. No, non worry. Vedo se posso. Buonanotte Fede. Minchia, tu sei una bomba in combattimento. Vai, let's go. Lei vuole per forza fare cose, quindi vai a fare cose. Vai qui alla squadra dello spionaggio. Tu vai a cucinare, perché giustamente mi servirà che cucina più gente, perché purtroppo se no. Tu vai qui perché è buono, mi serve roba più per la scuola medica. Vai pure tu a cucinare. Tu vai allo spionaggio. Tu pure vai allo spionaggio.
Vai, mangiare. Ah, tu sai fare un po' di tutto. Vai a cucinare pure te. E te ti metto a combattimento. Questo qua è il nuovo tipo di sensore. Modificato per mostrare la posizione dei nemici. Minchia, questo è ottimo. Cazzarola. Oh, grazie Fede, sei bellissimo. Mi fa un sacco piacere che ti stia piacendo ancora BB. Poi dovrai recuperare il DLC perché è bellissimo pure il DLC di Bloodborne. Infine nella base del cratere. Dai, facciamo anche questa. Snake, you're north of the village. The truck carrying the nukes is heading towards the heart of the mountain. That's its final destination. We've got no intel on what lies beyond, so stay sharp. Sì, sono abbastanza cringe. Il Blitzball. A me il Blitzball piaceva molto come minigioco. Snake, to the north of the village is a bridge that crosses a hydraulic pipe. Though normally the bridge is not used by people, if you slip, you will fall straight to the bottom of the valley. Be careful. What's a channel doing here? It is not for irrigation. They are hydroelectric pipes. I wonder if they run into Irasu's crater lake. Normally they would build a reservoir at the bottom of the valley, but it was probably too dangerous. Los Cantos means sword peak. Picco spada. Ma sì, ma sì. Ma sì, Fede. Ecco, bravo, credo sia l'unico essere sulla Terra a provare qualcosa di positivo per quel minigioco. A me piaceva! A me piaceva il Blitzball. Mi ricordo che da giovane ci giocavo un casino. E poi parlavamo del Triple Triad. Ma se non mi piace, mi deve piacere per forza. Che devo farci? You should be able to see across the Irasu mountain range from there. There are not as many big trees at that elevation, and you will probably be well above them. Sì. It'll be tough to hide up there. You're not thinking about the scenery right now, are you? Not while I'm surrounded by bad guys. You should have seen it when the country was at peace. I know you would have been impressed. Well, that'll be our reward for a successful mission. Sound good? Wonderful. Thank you, Snake. Thank you, Snake. There is an old fort around there. What is it, boss? You sound upset. Well, you see, it was built during the Civil War. Let me guess. Disputes between Costa Rica's political parties escalated into all-out conflict. See, conflict that cost my grandparents their lives. The most senseless sort of war. Countrymen mindlessly slaughtering their own. That fort is a reminder of that senselessness. Sadly ironic, given who's occupying it now. That war was the reason Costa Rica abolished the army. Please, Snake, get them out of our country. I intend to. Dai. Prima di attacca a giocare a palla, Ray? No. No, no, decisamente no. Prima ci ho giocato un casino nel tutorial per capire quello che stessi facendo. Dai, non è così complicato il baseball. No, tranquillo Fede, ti ringraziamo. Ha detto che BB gli fa cagare e meno male che ora Fede non c'è, così lo può liberamente dire, io lo riporterei. Ma è il mio preferito della roba alla Souls-like, Bloodborne, bastardo.
Pure più di Dark Souls 1. Chico says there's a bridge north of the village. Yes, a narrow one, for crossing the pipe. Anche On quello the other side of that is sei the fai il road the trucks leccaculo. use, though it's collapsed in places. I'll have nowhere to run if they spot me. They could be blocking the road, Parla too. male di Final Is there Fantasy another 8. way? Non stavo dicendo There is a niente di path Final along the Fantasy cliff. 8. After you cross the bridge, there are ruins of a fort on the mountain. Going through there would be a little easier. Once you come to the end of the mountain path, you'll be at the fort. Ok. Solo perché come 300 non sa come funziona il junction. That fort was built during the Civil War. It seems Lacia's troops are occupying it now. This just gets better and better. They've got gun turrets set up all around from the looks of it. Attract too much attention, and you'll really stir up the hornet's nest. Maybe I'll try and find a way around. You could always commandeer one of the turrets. A little target practice, perhaps? Just like in Krasnogorye. Krasno what? Sorry, just thinking about old times. Ah, vecchi tempi. No, non l'8. No, ma bello Dante in the Chest Inferno. Sì, sì, bello, eh. Ah, in the Incest. Non l'ho capita. Vabbè, non l'ho giocato, l'ho Irasu giocato has decine more di than ore one l'8. crater, because he's erupted so many times. Prima o poi lo finirò. I heard most of them filled up with rainwater and became lakes. Calderas, huh? Calderas. Yeah, something like that. Hey, I got an idea. When you get to the lake, can you keep an eye out for weird animals for me? People all over the world tell stories about giant monsters living in lakes. Nessie in Loch Ness, Nahuelito in Argentina, Ogopogo in Canada. Poco in I can casa. hardly keep track of them all. They say that all these sightings prove dinosaurs do still È exist. vero, But crater lakes are Ogopogo isolated. è una carta They're not Yu-Gi-Oh! connected Pure to Ness. rivers. Yeah, but you know Mokele Mumbembe in the Congo River? He can walk on land. So maybe they moved there from some other lake. You sure know a lot about UMAs. There used to be a guy in El Frente who was a hunter. He taught me lots of things. He even said he once went to a place called Isla del Monstruo. A hunter on Isla del Monstruo. Someday, I'm gonna be a hunter and catch some rare animals. Right after we restore peace to our land, of course. No, Ray, l'8 ti è vietato. Ah, Tris. Ah, Tris. Sì, vabbè, no, ma non è incesto. Ci assomiglia. Non è la madre di Dante, Tris. Ci assomiglia alla madre. Fai il 9 che non c'è da rovinare nulla. Quindi il futuro di Metal Story è Monster Hunter, a quanto pare. Dico già adesso cosa ho fatto. Ho sconfitto il boss gigante blu. Il boss gigante... Ah, forse ho capito. Minchia, hai fatto un sacco. Grande Fede. Grandissimo Fede. Did you ever hear of the Loch Ness Monster? Now that one I know. Pretty much everyone's heard of old Nessie. Great, so I don't have to explain. I think she's a long-lost dinosaur. Don't you? Sure. Why not? One of the compas gave me a book about it, with photos. It looks exactly like the plesiosaur. Then why does it only live in Loch Ness? Well, it probably got cut off from the ocean. Back when Loch Ness was part of the ocean, some plesiosaurs became trapped there when the climate changed. There weren't any mammals there, so no natural predators. Today's Nessie is descended from those plesiosaurs. Then wouldn't it make sense for there to be monsters in other lakes with similar climates? Exactly. That's why there's been giant monster sightings in a bunch of other places. Like Nahuelito and Ogopogo. I don't know if there's one in Irasu too, but I know there's definitely something living in Lago Cosipolca. Guardate, a me sì che sono bloccato in un punto. Su Monster Hunter. Quale Monster Hunter? Mamma mia, lotta tra Final Fantasy, tra il 9 e l'8. Erblo per il 9 e Nyx per l'8. Sentiamo Nahuelito che non lo conosco. You mentioned the Nahuelito. What is it? It's a plesiosaur that lives in Lago Nahuel Huapi in Argentina. It's described a little differently, but I'm sure it's basically the same creature as Nessie. Except for one thing. What? Well,
According to one theory, it's the result of a nuclear test back in the 50s. What? There's no record of a nuclear test in Argentina in the 50s. At the time, the president, General Juan Perón, was pushing hard to industrialize the country. I wouldn't be surprised if he conducted a top-secret nuclear test before he was overthrown in a coup. Sounds a little far-fetched to me. You think? Then maybe Nahuelito really is a dinosaur. Madonna santa, I didn't Chico. say that. I mean, it's really pretty obvious. Wait a minute. Thanks for clearing that up, boss. Dinosaur. Dinosaur. Vivi tutto il cast dell'otto. What about the Ogopogo? And what kind of name is that anyway? Ogopogo's a monster that lives in Okanagan Lake, in Canada. I guess it's an Indian name, because it's a legend passed down by the Indians. A legend, huh? Well, then it's probably not. There's Ci prendono written per il records culo, of it sì. too. The first one was in 1872, and there's been more sightings since the start of the 20th century. Uh-huh. You starting to get into UMAs too, Snake? Yeah, maybe. UMA hunting. Now that's a real man's adventure. What do you say, Snake? After Nicaragua's at peace again, you want to go exploring together? Well, we'll see. È simpatico, Might not be Chico. such a bad life. Anche se ci crede. Ma di quale... Aspetta, di quale parlava? Ah, sì, amigdala. Vabbè, vedrai. Vedrei magari se riesco a vedere azione... Mi sveglio quando parte. Non ho capito. Monster Hunter World, ok. Mokele Mumbembe lives in the Congo River. There's nothing mysterious about it, though. It's already been confirmed as a real living dinosaur. The local people know all about it, and when they were shown a drawing of a brontosaurus, every one of them said it was Mokele Mumbembe. When peace returns to Nicaragua, I want to go to the Congo myself. Oh, the revolutionary movement in the Congo ended in failure, you know. Yeah, I know. I wish we could do something to help, but Africa's awfully far away. Africa. Wonder if El Che ever saw Mokele Mumbembe. I wonder if I will. Well, best to take care of business here before daydreaming about Africa. Yeah, I guess you're right. Però salvo Quina, mamma mia, Quina ha capito tutto, bisogna mangiare e basta. Beh, bellissimo, grande Quina. Spero di poter togliere il C4. Basta, stiamo un po' leggeri, dai, tanto non utilizzo il resto. Per ora. Piglio la rana, dottore. È troppo bella qui. Comunque per Fede, per Monster Hunter puoi chiedere anche consigli a Nix se gli interessa. Lui adora Monster Hunter, vive Monster Hunter è il videogioco più bello dell'universo per lui, quindi. Troppo bella qui, eh. Però dovete sapere che né Final Fantasy 8 né Final Fantasy 9 li ho mai finiti. Cross the bridge and head Mi sono fermato sempre dopo circa una decina di ore. Ma non perché non mi piacessero di per sé. È che era quel... non lo so, era quel periodo che droppavo roba a caso. Ho droppato un sacco di giochi in quel periodo. Poi non li ho più ripresi, però mi interesserebbe riprovare onestamente. Ma quando avrò tempo. E che non capisci un cazzo, ammettilo. No, no, non è per quello. Vabbè, Final Fantasy 8 mi stava piacendo poco, onestamente. Però comunque l'avrei continuato, comunque volevo vedere dove andavo a parare.
Per effetti sì, no, mi stava piacendo di più. Però era molto più straightforward dal punto di vista del gameplay. What was that? Huh? I think I see someone. Enemies close by. Sono un coglione. Understood. Dispatching reinforcements now. Troppo lunghi? No, no, figurati, ho giocato JRPG lunghissimi. Figuriamoci, a me piacciono i JRPG. Fosse la questione della lunghezza, non mi piacerebbero i JRPG. What's that? Era proprio un periodo in cui non droppavo un bel po' di giochi, ma anche giochi più corti. JRPG, quindi avanzare in FF mi fa molto difficile. No, a me piace. No, sei salito! Ma porca di la puttana. Ricomincia la missione che... Però so che sono considerati ai capolavori, quindi vorrei finire almeno uno. Vabbè, ma se non ti piace il genere non è che ti devi sforzare, Aztec, per carità. Cross the bridge and head north. Ah, il gigante. Il gigante la prima volta è piuttosto tosto da affrontare. Poi una volta che hai capito come funziona è piuttosto facilotto. No, magari per il periodo... Sì, non credo che fosse per i giochi lunghi e basta. Avevo droppato tanti giochi, non mi ricordo al tempo. Cioè, insomma, era proprio il periodo che facevo un po' on e off. Pure Dragon Age, era anche il periodo in cui avevo droppato Dragon Age. Sì, ok, Dragon Age è un gioco lungo, però insomma. Mi ricordo anche alta roba, facevo un po' di mordi e fuggi. La spadascio così? You won't get up there alone. With some help, maybe? Beh, dicevi poi con la scatola, ma non credo di poter fare la scatola normalmente. Com'è che hanno gli elmetti sti stronzi? Bella mira. Non ti alzi. Understood. Dispatching reinforcements. Proceed with extra caution. What is it? Fulton recovery helicopter is complete. Ma il Maltreo gli sfugge, è vero. Arriva ancora questo periodo. Jump King, Skyrim, Celeste. Ma ancora Celeste! Io l'ho detto che Jump King e Skyrim li continuo quando mi fermo un attimino, mi fermo con Elden Ring. Riesco a Elden Ring. The Witcher, ancora. Darkwood è stata una cosa sì. The Witcher l'ho finito. Soprattutto Celeste, che si ostina a dire di aver portato in live. HQ, come in. This is HQ. Che stronzo che This is sei. patrol. All clear. Understood. Return to base. Chiudo un periodo del genere, però non ancora spiegare il motivo. Beh, magari non avevo voglia e basta. Io mi ricordo che ho avuto un periodo di mesi in che non volevo giocare a niente. Non avevo proprio alcuna voglia di videogiocare. Qua qualche anno fa parliamo.
Magari era anche burnout il mio. Io invece voglio giocare, ma ad agosto esce solo la merda e sono pure in ferie. Vabbè, puoi recuperare roba che non, è perché non hai comprato precedentemente, no? Magari è un buon momento, magari la trovi a poco. Non hai dei giochi che ti interessavano che non avevi preso al periodo? Non sono te. Minchia, compri tutto al lancio tu? Io avevo voglia, però poi arrivavamo verso metà gioco e nonostante mi stavano piacendo, dopo senza motivo. Grazie a Dio li ho ripresi dopo anni. Tipo io con Dragon Age, che l'ho rovinato, però l'ho ripreso in live e mi è piaciuto pure tanto. È davvero bello Dragon Age, pur avendolo giocato di merda. Ma io qui vorrei arrivare, ma... Diceva tipo che potevi utilizzare la scatola, ma non credo che tu possa utilizzare la scatola. A parte che l'ho tolta la scatola, non è che l'ho tolta la scatola. Perfetto, Ray. Niente scatola. Però non penso che... Non lo so. That's a truck route you're on. Their base is up ahead. Move out. Poi è 2. Come faccio? Come faccio? Non prende Cavaliere Arcano, non sono in grado. Prende Cavaliere Arcano, non lo usa come dice, come doveva. Va tutto a puttane. Però mi piaceva. Mi piaceva il Cavaliere Arcano. Devo portarti la scatola. Vabbè, la prossima volta. Enemies. Stai zitto! Mi decora nel modo più naturale. Plin plin. Devorato nel modo più naturale plin plin? Ok, aspetta un attimo. Oh, Cali! Come stai? Vabbè, ci sta Aztec, se è un gioco che ti è piaciuto tanto al passato. È che avevo la scatola dell'amore, Earthblow, e non ci ho pensato a continuare a portarla. Ah, scusa. Le scatole come scalino, lo svantaggio è che se li lasci lì le perdi e fine missione, e mano a mano che le usi si rovinano. Ah, ok. Succede molto spesso anche a me la stessa identica cosa. Dei giochi, sì, dei giochi che si droppano senza motivo. Del burnout dei videogiochi, sì, sì. Va bene, dai, mi guardo pure una serie strana. Una serie strana. Quale serie strana? Oppa! Ma c'è qualcosa da prendere qua? Sì, c'è un tipo. Alright. Fulton recovery helicopter is complete. Io più che del burnout di videogiochi ultimamente preferisco, cioè da un bel po' di tempo, preferisco giocare quando sono in live piuttosto che da solo. A parte determinati giochi mordi e fuggi. Veramente fare live ha cambiato il modo in cui mi approccio al videogioco.
Ed è a Cali la dea indiana, se non sbaglio. La puffava. Era una donna, per questo Miller è così contento. Qual è la settimana? Tutto ok, tu? Tu che cosa ci narri? T'à posto? Questa settimana facciamo God of War 2. Non credo che lo finiamo in 2 live, però iniziamo God of War 2 e non vedo l'ora perché da quello che mi ricordo God of War 2 è il mio preferito della trilogia originale. È interessante, abbastanza lavoro, ma anche soliti mal di schiena. Vabbè, ci sta. Ti sforzi tanto. L'importante è che ti piaccia quello che fai. Vabbè, c'era un altro tizio. Attualmente non hanno una bella visione, sti qua. Come vedi sto facendo un nuovo Metal Gear, stiamo continuando la saga. Ma hai già giocato al God del 2018? O di che anno era? Sì, sì, l'ho giocato. Li ho giocati... ho giocato 1, 2, 3 e quello del 2018. Mi mancano quelli per PSP e Ascension, che giocheremo in live. Quelli mi mancano. Quello del 2018 l'ho giocato però. Bellissimo. Bellissimo. Credo che sia il mio preferito in generale. Immagino che senza exiting resti bloccato per ore davanti a un muro perché non vedi una porta. Ma no. Ma no, ma che dici? Wait. Can't be imagining things. Ma sì che te le immagini le cose, te le stai davvero immaginando. Te le sei appena immaginate le cose. Non è che dimostrano il contrario, anche questo, è vero. Wait. Bellissimo. God of War 2018 davvero è troppo bello. Non vedo l'ora che esca Ragnarok, onestamente. È uno dei giochi che attendo di più Ragnarok di per sé. Bene o male anche per questo sto portando la saga. Nix mi ha detto... Cavolo. Cioè, X mi ha detto... Fai la saga di God of War. Deve uscire Ragnarok. Beh, sure. Understood. Dispatching reinforcements. Why not? Proceed with extra caution. E quindi mi sono incasinato perché avevo già detto che facevo la saga di Devil May Cry. Allora, voi non avete capito niente. Voi non avete capito niente. E qui c'è solo body slam on body slam. What's wrong? Understood. Eliminate all hostiles. Voi non avete capito niente, ho detto. Sì, ragazzi, sono super stealth. L'avete potuto vedere, constatare voi stessi quanto sono stealth. Quanto le mie capacità da stealth proprio sono incommensurabili.
Over here! Me la sono ricordata sta cosa. Me la sono ricordata sta cosa, Stronzi maledetti. Ma se io volessi... non lo posso chiamare, vero? Posso? There's too many barriers in the way. We can't support you there. Che palle. They've okayed your request for a cardboard box. It'll be sent out shortly. What the fuck? No, ma io volevo i Fulton. Normal Fulton? Vabbè, allora non salvo nessuno. Addio, ragazzi. Allora ci provi più o meno, oddio. Sì, ci provo, non ci riesco però. Niente, l'ha detto sarà una merda. Ma non è una merda, ma stai scherzando. Capo, sarà bellissimo. There must be hostiles in the area. Anch'io sto aspettando come la Pasqua. Vorrei di giocare anche quelli vecchi, però non ho tempo. Vabbè, ci sta. Guys, I'm inside the facility. There's rows and rows of trucks here. If that's where they brought the nukes, then the truck we're after should be there. Snake, can you tell which one of the trucks brought the nukes? One of them must have the same license plate as the one from the terminal. Metal Gear. Not this one. 6-4, ok. Ma che cazzo? Where are they? Sunlight! Che cazzo era? Sunlight, cos'era? Che ci fa Mei Ling qui? Nothing. Ah, Boctai era un giocatore grave. Ma che cazzo? This is the one. The exhaust's still warm. The cargo's already been offloaded. Ma che cazzo? Just a minute. This isn't what we agreed on. It's too late. The changes have already been finalized. You told me it was going to be a deterrent, that we wouldn't have to launch. I am not arguing with you, Doc. Mi sa che Our forse ho goal capito is chi to è. create the perfect deterrent. That's why I agreed to help develop it. However, in order to achieve that perfect deterrent, we must show the world our strength. Three key ho mancato il migliore, principles Non ne ho visto nuclear uno, cavolo. deterrence. First, you must have nuclear weapons. Second, you must never use them first. And third, and most Non l'avevo notato. Non so di averli visti if tutti. someone attacks you, you must strike back. Unless we prove beyond a doubt that these three principles work in practice, the world will not accept our new deterrent. And the only way to do that is to show them we're capable of actually launching a nuke. But isn't deterrence supposed to stop nukes from being used? Exactly. And so the one we launch will be the last one ever.
I won't let you use my creation like that. Your creation? That thing wasn't even your idea to begin with. You stole it, didn't you? No! Stole it! You're one to talk. You got the idea for bipedal locomotion from the communists in the first place. Maledetti comunisti. You listen to me, Doc. Aspetta un attimo, Fede. Do as I say. Not another word about stolen ideas. Non l'ho fatto BB ancora, Fede. You'll be the toast of the scientific community. And your name will go down in history as champion of both progress and national security. The hell with that! Doctor! Unless we prove we're capable of launching, Peace Walker is useless as a deterrent. You used me! We used each other. I'll get my old director's job back at headquarters, and you'll finally be able to walk tall among your colleagues. I won't let you get away with this! How unfortunate. Guess I'll just have to take your legs for myself. Peace won't just come to us, Doc. We are going to have to meet it halfway. V for victory. Cosma. Che avevamo visto nell'intro. La speciale. Porca troia. Wait! Hey, you okay? Don't do it! Snap out of it. Where are the nukes? He's gonna do it! He's gonna launch a nuke! Madonna sa, comunque è lo stesso doppiatore di Otacon, tra l'altro, eh. Comunque Fede, non ho ancora portato Bloodborne nel canale, quindi non c'è la serie su YouTube. Ma è uno Shadow! Cioè, ci assomiglia. Pupa! Boss, ecco, questa la chiamerei la vera prima boss, poi ci sta. Ottima attenzione ai dettagli, direi. Ci assomiglia un sacco. Ma pensavo di sì, nada. Buonanotte, buonanotte, Fede. Comunque prima o poi lo porterò, figuriamoci. Però sì. Buonanotte. Non è un caso, ma non penso che sia un caso. Cazzarola. Buono.
Comunque ragazzi, ma per quanto concerne la roba dei parametri che aumentano se li mando nella sezione di unità di combattimento, a me serve la sezione di unità di combattimento. Comunque nel caso volessi rifare la missione, l'ultimo camion c'era un soldato con 2 livelli SS. A me servono? Ok. Rivista Solid. Minchia, questo cucina bene, grande. Guarda pieno, ok, ok. Che cazzo. Questa boss fight non si fa, come dire, non letale, cioè un robottone, gli devo sparare dei missiloni in faccia, vero? Livello S vuol dire che ha il cazzo grosso. La squadra di combattimento serve per una funzione che non è ancora sbloccata, ok, ma tanto. Ha detto che le cose secondarie sono sti cazzi? No, ho detto se mi servono i razzi per il boss. No, non reportare, non lo fare. Vediamo un po'. Battaglia pupa. Questa è una pupa. Beh no, direi che i tranquillanti non servono. I've never seen anything like that, and I've got no idea how to bring it down. Maybe the scientist knows. However you do it, take that thing out. Beh, tu non l'hai mai visto. Lui l'ha visto. No, giusto? Compatto leggero è possibile portare più di uno. Svantaggio principale è la sua poca potenza. Lanciata a propulsione, sebbene non molto precisa, è potente e maneggiabile e dotato di un buon numero di colpi. Vai. Beh, immagino che 2 mega cosi bastino. Le granate, vediamo se abbiamo altro da lancio che fa danno a parte queste granate. Il C4, ma insomma. Ehi orso! Come va? È la tua prima run? È la mia primissima run. Sì, non ci ho mai giocato a Peace Walker. Sto portando tutta la saga e adesso siamo arrivati a Peace Walker. I rifornimenti io me li porto, semmai. Non credo che mi serva il Fulton. Fulton. A me sta piacendo, devo dire che mi sta piacendo decisamente. E sì, quindi sto portando questo, poi dopo questo porterò Ground Zeroes e poi Phantom Pain. Li sto portando tutti back to back. Poi sto portando la saga di God of War, che continuiamo il 2, continuiamo la saga col 2 questa settimana. Sto portando la saga di Devil May Cry, sto facendo Soul River, sto facendo un sacco di roba. Che piacere leggerti comunque. Mi ricordo che avevi messo il follow dopo un raid. Qui capirei come funzionano le boss fight e Peace Walker, ok? Pass. What was the government thinking, building a power plant at the top of a mountain? With no river to replenish the water, the lake would dry up pretty quick. If it were an ordinary power plant. But the plan called for a pumped storage power plant. Pumped storage power plant?
Kaz mentioned that too. What is that? It is a facility that generates electricity by pumping water up to the lake, then letting it run back down. Huh. Seems Sisyphean to me. If they turned the water into electricity as soon as they had pumped it up, sure. But a pumped storage plant acts as a kind of battery. A battery? For instance, they could pump at night when there is surplus electricity and store it for later use. If they need extra power during the day, they can generate it using water pumped up during the night. I get it. It's a little more difficult to adjust output with thermal or nuclear plants. The thing is, Costa Rica won't have enough electricity to meet its needs. Right now, there is no surplus. Maybe that's what put the brakes on the project. Must have played right into the CIA's hands. Su Phantom Pain ho fatto un bel po' di mod. No, e lo giocherò su PlayStation 4 che dubito che la mia PlayStation, che il mio PC me lo regga tranquillamente. Non mi fido del mio PC. Vi saluto, volevo recuperare il combattimento in seguito. Buonanotte Erplo, buonanotte, grazie per essere passato e grazie per la compagnia. Sarebbe meglio le cassette in tiro a fine live che spezzare il gameplay a ogni singola missione di 5 ore. Hai ragione. Cosa com'è? Se non li ascolti adesso, però, ad esempio, ferma l'arma IA Pupa. Però le cassette più lunghe sì, a fine live magari. It's El Galapagos. It reduces its body weight by blasting air underneath it. That makes it a lot faster than quelli che any riguardano tank. la missione ce It also has a tight l'ascoltiamo turning radius. magari. Any weak points? Taking out its boosters could reduce its acceleration. You could also try destroying its machine guns. I'll give it a shot. We've lost many compas. Le altre magari no. Send it to the scrapyard. Ok. Let's go e vediamo come va. Vediamo come va contro la prima boss fight, la prima vera boss fight. Sì, sì. Verso la fine della live, l'ultima mezz'oretta, così, cose così, ci ascoltiamo un bel po' di roba normale, piuttosto che spezzata. Ora non so che devo fare. Allora, se funziona come lo Shagod, so cosa devo fare. That's an AI weapon, the Pupa. It's fast, so be careful. Engaging shock. Destroy the treads on the left and right to stop it from doing its punch attack. Lie flat to avoid getting hit when it charges. Mi sa che non funziona. Mi sa che non funziona. Boosters. Whoa! Look at that thing move! I amaze myself sometimes. I amaze myself sometimes. Sorry. Stavi sdraiato per questo? Che cazzo sto sdraiato e sparo? Engaging shock units. Ah, quando mi fa la raffica. Boosters. There'll be some warning signs when it's coming out. Io onestamente non... Ah, non capisco questa musichetta, però magari la capirò prima o poi. Oh my god. Bella, bella mira. Take those lightning rods out. They direct its electroshock attack.
Ma il disattivo? Devo sparare? Non che io abbia munizione onestamente. Cioè ho solo queste munizioni, ho solo i lanciarazzi che puoi utilizzare per altro. Aspetta un secondo che io non ho effettivamente più munizioni. Ah, ho le granate, ok. Non le conto. Sì, proprio uccide, prima di uccidere. Di più roba possibile prima di uccidere, ok. Stacchiamo un po' che... They've okayed your request for a cardboard box. It'll be sent out shortly. Sì, sì, per carità che... Do you have enough ammo and items? Send us a support request. Engaging shock unit. Ah, qui non serve anche il fucile. Però il fucile non me lo sono messo. Ho messo solo lanciarazzi praticamente. Oddio, si è alzato. You destroyed the machine gun! Holy shit. Engaging shock unit. Power boosters. Sì, ora mi sto concentrando appunto sull'altro. Ok. Che aspetto. They've okayed the request for support. They're sending out a cardboard box as we speak. Va bene, ok. Ah! Oddio, oddio, oddio! Mi ha mancato! Alzati però. Oh mio Dio. Come no evito quelle... Vabbè, forse devo stare fermo, ecco. Magari devo continuare a muovermi. Non si sta più fermo però. Vorrei sparare ai cosi ma non si sta più fermo. Non mi investire, mi raccomando. Ci proviamo. Ci provo ma non ci riesco. Alzati! High voltage incoming! Ah, ma non mi aveva cambiato l'arma.
Non capivo. Madonna santa. They've okayed your request for a cardboard box. It'll be sent out shortly. Ma che cazzo? Mi ha preso il pacco! Ma stiamo scherziamo! Ma sono morto! Che morte stupida è stata! Ma posso mai morire perché quello... Solo non mi aspettavo che sarebbe successo durante la boss fight. Ma che morte stupida! Ma non ci posso credere! That's an AI weapon, the Pupa. It's fast, so be careful. Engaging shock unit. Aim for the cylindrical AI pod. Firing boosters. Ecco i nemici per sortirli. Ok, ma mi è caduto addosso. You destroyed the machine gun. Firing boosters. There'll be some warning signs when it's coming out. They've okayed your request for a cardboard box. It'll be sent out shortly. Vabbè, ma sono un coglione. Ma lo fate apposta. Ma mi ha pure investito. Vabbè, ma non è possibile. Ma mi devo davvero spostare se non mi colpisce per la testa. Ma che è sta stronzata? Dai, quanto ci vuole a svegliarti? Mi ha preso. Ma dai, ma che cazzata? Take those lightning rods out. They direct its electroshock. If you destroy the boosters on the left and right, you can stop it from charging at you. Shock output at maximum. Engaging shock unit. Firing boosters. Dai però, che cazzo. Che roba. Engaging shock unit. Vabbè. Firing boosters. Sì, posso sparare direttamente a quello, ma Aztec mi ha detto prova a distruggere altro nel frattempo. Mi sei piegato, bene così.
Alzati! What the fuck? Vedo un tubo di munizione. Spero che funzioni. Spero che funzioni, ma qualcosa mi dice che non funziona e che dovrei liberarmene, ma... Ok, facciamo una bella cosa. Puntiamo direttamente al boss e basta. Sì, hai ragione. Ovviamente ci sta. That's an AI weapon, the Pupa. It's fast, so be careful. Destroy the treads on the left and right to stop it from doing its punch attack. Lie flat to avoid getting... If you destroy the boosters on the left and right, you can stop it from charging at you. Boosters. Engaging shock units. There'll be some warning signs when it's coming out. Per carità di Dio, non me lo mettere addosso. Engaging shock units. Cioè, funzionare le scatole ora, infatti. Take those lightning rods out. They direct its electroshock attack. Sì, ma per toglierli dovrei... sparati così oddio, in teoria potrei anche fare con la granata, però non lo so. Effettivamente ci sta, perlomeno. Uscire che non hai, no, devo ingegnarmi qua altro. Mi ha mancato per tiro. High voltage incoming. Ma dai, penso di aver distrutto le cose di fianco a me. They've okayed the request for support. They're sending out a cardboard box as we speak.
Engaging shock unit. Blow the hatch and climb into the AI pod! I guess I died. I guess I died. You should be able to get in the AI pod! I guess I died. Dice distruggere quello e anche per altri motivi, rancore, ok. E ora ne prendi il possesso? Dai. Pull out all the AI's memory boards before the pod's ejected. The black memory boards are locked. Mi Go decura after the boards nel with modo più icons. naturale. Plin plin. Cioè devo semplicemente togliere tutte? Ma che cazzo? You can unlock memory boards by destroying the mechanical components that they control. Any boards you remove can be used to build our own AI weapon. Memory boards have different functions according to the icons displayed over. Sì, bevo dopo, sì, Go sì. ahead and take whichever ones you want. Ok. Minchia che casino. No good. That one's broken. Basta. Le ho tolte tutte. Quelle toglibili le ho tolte. Madonna. Guarda come stava morendo. È fatta? Ce l'ho fatta. Mamma mia. That was an unmanned weapon. A prototype. I made it myself. Who are you? I work here. Well, used to, anyway. Name's Huey. And who might you be? You don't look like one of those mercenaries. Me. I'm an entomologist. A fighting entomologist? Yeah, I specialize in butterflies. I'm here to catch Ulysses. Ulysses? Huh. I didn't think they lived in Costa Rica. Morphos, maybe? That's it. Need to get some before the Washington Treaty goes into effect. Says here Morphos aren't covered under the treaty. Must have slipped my mind. You sure you're feeling all right? Anyway, long story short, the butterfly got away. So how about it, Doc? Did you make that big butterfly too? Yes. And no. What was that thing? What are they doing here? Huh. Something tells me you're no ordinary entomologist. The nukes were loaded on that machine. The project's entering its final phase. Bene. Project? That's right. The thermonuclear warheads they brought in, the bases scattered throughout Costa Rica, the mercenaries, the AI weapons, the research we were conducting here. It's all for this. We used this facility to develop unmanned weapons. Unmanned? Robots. The one you just fought was a Pupa. There's also a flying type called Chrysalis and a treaded type, the Cocoon. Motor control, target detection, tracking, attack, capture, and transport functions are all controlled by an electronic brain. There's no need for a human pilot. They can only follow simple commands, though. Why build them here? For the CIA. They invited me here a year ago. That's who that guy was. CIA's station chief for Central America. Goes by the name of Hot Coldman.
Apparently he was some sort of hero back at the height of the Cold War. He's the one running the show. We called it the Peace Walker Project. Peace Walker. Ecco, quindi Peace Walker inizia a avere senso per Deploy a me. new type of nuclear weapon along the Caribbean coast of Latin America. A mobile, unmanned nuclear platform. Unmanned nuclear platform. A fail-deadly system that can automatically move into position and launch a retaliatory nuclear strike. It can move on its own, and stealth shields it from radar and satellite detection, drastically reducing the risk of it being destroyed in a preemptive strike. And this is Metal the Gear. deterrent. Supposed to be. The problem is the locomotion system. There's no dry season in the Caribbean. It rains all year round. The terrain is full of tropical rainforest. A lot of the time you can't even build a proper road. So I went back to where it all started. What's that? Legs. Walking power. A mobile launcher carrying a thermonuclear warhead even more powerful than the Soviet RDS-220s. That's Peace Walker. Chico's Basilisco. We did the assembly and field testing here. Perché sarebbe senso Metal Gear? Sì, ma nel senso è come il Rex. È come l'idea che poi darà vita al Rex. Between infantry and artillery. Però quasi come il Peace Walker. Walker perché può camminare. Metal Gear. But they'd actually need to deploy dozens of them. E Peace perché in teoria serve per la pace, per la deterrenza, in teoria. He's planning a test, which will also serve as a demonstration for the folks back at Langley. Wait, he's launching a nuke to prove that his perfect deterrent works? In his words, to prove that if someone attacks us, we will strike back. Put simply, nuclear deterrence is the idea of using nukes to keep nukes in check. If one side launches nuclear weapons, the other is sure to launch theirs in retaliation, which makes launching an act of suicide. In the end, neither side can use its nukes. It's thanks to this doctrine that the world's two superpowers have avoided all-out confrontation. Nuclear deterrence has brought us peace. At the very least, it's prevented another world war from breaking out. But the theory of nuclear deterrence exists only on paper. In reality, there's no guarantee that either side would follow through with retaliation. There's the chance that a preemptive strike could destroy all the missile bases, render them unable to retaliate. But the biggest flaw in the theory is that the decision to retaliate has to be made by human beings. Let me give you a real-world example. Let's say Country X launches first against Country Y. If the people in charge of Country Y are like you and me, they're not going to be able to retaliate, knowing that they're effectively ending all human life. So then the weak link in nuclear deterrence theory is the uncertainty of retaliation. Bingo. And that creates a loophole Country X can exploit to launch the first strike. Which is why we designed the system to be unmanned. With Peace Walker, retaliation is certain. It chooses the appropriate target and launches a retaliatory nuclear strike every time, without needing human input to make the call. Utile, bello. Strike against Peace Walker is tantamount Lanciamo to nuke a launch cazzo weapon di against cane. yourself. Facciamo fare tutto l'AIA. Closes the loophole in nuclear deterrence theory, rendering our friends in Country X completely unable to launch. What Coleman is saying is that to achieve this goal, we need to demonstrate that retaliation will be carried out by a machine. He will launch his nuke. And then his version of deterrence will be complete. And you believe him? I believe in peace through nuclear deterrence. Why? My father worked on the Manhattan Project. He put his whole life into that research. And all it created was this illusion of peace called deterrence. And then I was born, unable to walk. I had no choice but to face up to the nukes. But if they do end up launching, it'll all have been for nothing. They've got to be stopped. Where'd they take the warheads? To a base near the border. The final test is 5 days from now. Where's the base? You're gonna stop them? It's kind of a hike.
And besides, there's a surefire way to halt the project. You see, Peace Walker isn't quite finished yet. What do you mean? It's missing one last critical structural component. The AI. Its brain. The reptile pod, the electronic brain I was working on, can only follow commands like, go there, attack that. I guess you could compare it to the human cerebellum. But for nuclear deterrence to work, it must function in place of a human decision maker. It needs something to analyze the huge volumes of data coming in and select an appropriate target for retaliation. Hence, it needs the high-level decision-making ability of a cerebrum. A mechanical cerebrum. The hardware configuration is modeled on the human brain, similar to the pod I worked on, but its role is completely different. Where's it being made? A research lab to the north. An AI expert named Dr. Strangelove is developing it. Dottor Strangelove. Avevamo visto pure questo qua. Strangelove was recruited from the States too. In the field of AI, there's no one better, that's for sure. But man, what a basket case. She hates everybody. Go to the lab and destroy Peace Walker's cerebrum. I'm pretty sure they haven't finished the final calibrations yet. I'll lend you my Che ID Strangelove card. abbia a It'll che get you fare security in the con lab. Oh, and one more thing. i A tipo i Patriots. Sì, quindi è una lei. Sì, avevo pensato che fosse... Cioè, non ero sicuro fosse maschio o femmina. Dall'aspetto mi sembrava un maschio, non ero sicuro. Aveva un po' un aspetto femminile quando ho visto della intro che abbiamo visto la scorsa volta, ma non ero sicuro. I'm done with science. Sì, sì. At this rate, I'm probably already halfway to hell anyway. Not so fast. Why not join us? Comunque che famiglia dannata quella di Otacon, porca puttana. You'd fit right in. Si chiama Outer heaven. Yeah. I'm probably better suited to something like that than this paradise. Good. You get a free balloon trip for signing up. Enjoy it. You'll feel like a butterfly. Abbastanza. You're an agent, right? Who do you work for? Me. I was a Cold War tool, same as you. Now I'm not so useful anymore, so they cut me loose. I don't answer to anyone. Call me Snake. Snake? That name seems familiar somehow. That's probably just deja vu. Deja vu. See that there? Beyond the cloud forest? See those ruins? Che strozzi. That's where you'll find Dr. Strangelove's lab. Cioè, comunque è lo stesso doppiatore. Cioè, è incredibile che i doppiatori di Snake, di Solid Snake e Otacon abbiano doppiato Big Boss e Yui, che lasciamo perdere. Autocitazionismo. Snake, the doctor's safe here with us. Huey, how are you feeling? Never better. This is quite the pad you've got here, boss. I'm impressed. Call me Snake. Whatever you say. Like it or not, everyone here calls you boss. By the way, if you're at all interested in improving your tech, by all means assign me to the R&D section. I'm pretty sure I'll be of some use. Once we have the necessary materials and blueprints, we can start work on that bipedal mech. I appreciate that, but are you sure you're okay with having your work used for war? I'll be using it to keep past mistakes in check. If I can help thwart the Peace Walker project, I'm happy to do it. Deterrence theory, Huey style. Non so a cosa si riferisca, però. Anyway, if you need any intel on the enemy's weapons or electronic brains, contact me. I've been given my own frequency. Sounds good to me, Doc. I'll do that. Good. Whatever the means, you must put a stop to their plans. Ok. Hey boss, you mind if we powwow for a sec? What now? MSF brand rations? Actually, that sounds... No. With all the men we have now, it may be time we started sending some of them to other countries. You mean to
dispatching marks. How else are we gonna keep feeding the crew we have? I know. You're right. Okay, to deploy troops, select outer ops from the mother base menu. Ah. If it goes really well, we might even get new recruits, weapon design specs, or leads on new missions. Ok. We can deploy any vehicles or large-scale weapons in our arsenal as Bello. well. And if things don't go really well? Yeah, we could lose men. I won't try and force you. You're the one calling the shots here, boss. Figo. Ora puoi schierare delle unità di mercenari in zone di conflitto dove sono richiesti i tuoi servizi. Schierare le truppe nel menu missioni esterne. Ottimo. Yui, ciao. Ok. Passo da Yui, consenti di accedere al laboratorio di Strangelove. Ok, cerca di non mandarli a morire, ci provo. Ci provo. Non posso dire, non posso promettere niente. Soprattutto su come gioco io. Ah minchia, tu sei ottimo anche nell'altro, Però dai, ti metto nella RS, dai. Però sei ottimo anche in questo, Decisamente saresti molto buono anche in questo. Però ti lascio questo, dai. Hai detto questo, ti faccio fare questo. Razione, immagino che curi di più con la razione. Ti mettiamo qua. Sì, sì. L'ha richiesto pure lui. Va bene così. Quindi missioni esterne sono queste. Aspetta, fammi vedere se posso creare qualcosa. Dovrei, esatto. Oh, le chaff, buono. Questo che è? Indicatore per richieste di fornimenti di supporto una volta lanciato. Ok, questo però mi immagino che tengo cose migliori. Rivista Solid, una rivista pulp molto conosciuta, una volta pensata chiunque la vede si fermerà a leggerla. Una volta oh, questa potrebbe essere molto utile. Solid Magazine. Che è più waiting. Yuma Sighted. Aver dato... Aspetta. Minchia, così sotto andavo, porca puttana. Per ora stiamo così allora. Questa razione? Immagino che sia meglio di quella che ho di base. Misura notturno. Aspetta. Ora effettivamente i soldi iniziano a... insomma... inizio a dover controllare i soldi. Le mie spese, ecco. Vabbè, lo faccio la prossima. Fammi vedere qui. Vuoi vedere il tutorial? Sì. Nelle missioni esterne puoi inviare delle unità nelle zone di conflitto per partecipare al combattimento. Le battaglie si svolgeranno mentre completi le missioni principali o le missioni extra, quindi automaticamente fanno tutto loro. È per quello che si fanno le quest secondarie più che altro, per i fondi, immaginavo. E dovrò iniziare un po' a fare qualche missione secondaria, beh. Ma avevo comunque intenzione la prossima volta di farne un pochino di più. Anche quelle ripetitive tipo mira alle cose. In caso di vittoria i tuoi soldati guadagnano esperienza garantendo anche elevati quantitativi di GMP. Puoi anche ottenere ricompense e nuove reclute nelle zone in cui presta aiuto. Tuttavia se venissi sconfitto i soldati potrebbero tornare feriti o anche non tornare del tutto. I mech che dovessero subire danni da battaglia possono essere riparati rimuovendoli temporaneamente dalla zona di combattimento. Ok, distruggi un'unità di fanteria. Di sconfiggere una piccola unità di fanteria. Posso mandare più soldati? Ah, c'è squadra bravo, squadra... Posso mandarne tanti?
attimo. Scusate. Allora mettiamo. Allora, comunque penso che la prima sarà una cavolata, dai. Posso mandare anche tante persone, quindi magari mandare anche qualcuno un po' scarso, così magari si pompa. Ti metto anche il carro armato, dai. È un po' esagerata come situazione, però gli mando pure questo, dai. Guardate. Penso di avere pure esagerato con l'unità, onestamente. Ah, posso fare più missioni contemporaneamente? Ok. Allora ho esagerato decisamente. Vabbè. Però la tengo così. Comunque ci fermiamo adesso. Vado a lettino. E tanto continuiamo domani sera. Quindi domani sera continuiamo con Peace Walker. Faremo anche qualcosa un po' più di secondario. E queste missioni, così otteniamo più fondi e facciamo più cose. Il gioco si sta aprendo sempre più. Quindi direi che ci fermiamo qui per stasera.